Le canzoni non si scrivono, ma nascono da sé. Sono le cose che succedono ogni giorno intorno a noi. Le canzoni basta coglierle, ce n'è una anche per te, che fai più fatica a vivere e non sorridi mai. Le canzoni sono zingare e rubano poesie, sono inganni come pillole della felicità. Le canzoni non guariscono amori e malattie, ma quel piccolo dolore che l'esistere ci dà passerà, passerà. Se un ragazzo e una chitarra sono lì come te in città a guardare questa vita che non va, che ci ammazza di illusioni, e con l'età delle canzoni passerà su di noi, finiremo tutti in banca prima o poi, coi perché di chissà, e le angosce di una ricca povertà, a parlare degli amori che non hai, a cantare una canzone che non sai come fa, perché l'hai perduta dentro e ti ricordi solamente passerà. In un mondo di automobili e di gran velocità, per chi arriva sempre ultimo e per chi si dice addio, per chi sbatte negli ostacoli della diversità. Le canzoni sono lucciole che cantano nel buio, passerà prima o poi questo piccolo dolore che c'è in te, che c'è in me, che c'è in noi, che ci fa sentire come marinai in balia del vento e della nostalgia, a cantare una canzone che non sai come fa, ma quel piccolo dolore, che sia odio, che sia amore, passerà, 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 anche se farai soltanto la la la, passerà, passerà, e a qualcosa una canzone servirà. Se il tuo piccolo dolore, che sia odio, che sia amore, passerà. Bellissima canzone, veramente bellissima, questa canzone di Baldi, Passerà, mi spero sempre che passa mai, però ieri riflettevo con qualcuno dei volontari, noi che abbiamo queste persone in grosse difficoltà, questi anziani, questi bambini. Questa mattina sono andata a Villa Margherita a vedere che giocavano, come andava, stanno conoscendo gli alberi.
E pensavo a quel piccolo sommergibile con 5 persone a bordo che hanno pagato una cifra incredibile per andare a vedere cosa? Su un sommergibile che non aveva neppure le garanzie che ce l'avrebbe fatta, la sicurezza. Eppure questa sfida, hanno tanto di quel denaro, ma tanto di quel denaro che non sanno più dove buttarlo. Ma certo devono fare le sfide con se stessi, con la morte. Ma io non so, io vorrei parlarne questa mattina con Claudio Borgia, che è in presenza, vice sindaco del comune di Montebelluno, con delega ecologia, ambiente, transizione ecologica, mobilità sostenibile, bandi e finanziamenti, e anche collegato da Genova col dottor Pierenrico Zani, fisico. Buongiorno. Buongiorno professore, che piacere rivederla. Professore, come sta? Benissimo, benissimo. Da Genova si parla bene. Professore, sì. Allora iniziamo proprio con lei, professore. Cosa ne pensa di queste persone, ecco, che hanno sfidato veramente gli abissi per vedere cosa, ma ecco, che idea si è fatto? Lei poi, che mi piace perché pensa, dice quello che pensa senza tanti problemi, prego. Sono vuoti dentro. Mamma mia. Sono solo pieni di soldi e pensano che la vita non abbia altro. Prima mi ha fatto sentire quella bella canzone. Se invece di canzone si parlasse di idee, è bellissima lo stesso quella canzone. Quindi non ho cuore a rispondere. Se no mi vengono brutte parole. Comunque sono vuoti. Stamattina gliele perdonerei anche, perché anche a me, con quello che vedo, poi che ho il banco solidale, che ho questi, ecco, capisce che quando sento queste cose veramente non riesco più a capire veramente la mente umana, dal troppo denaro dove può arrivare. Questi vanno via di testa veramente. Borgia, Claudio Borgia, lei è assessore, oltretutto sa di cosa parlo, le fragilità che sono sempre all'ultimo anello della catena, nessuno li ascolta. Hanno bisogno di tanto, pensioni da 500-600 euro, stipendi, l'operaio che è la spina dorsale del paese, 1200-1300 euro se ci arriva. Ecco, io non riesco a capire veramente cosa sta succedendo in questo mondo impazzito. Guardi, io a questi super milionari, tenuto conto che ognuno con i propri soldi fa ciò che vuole, ma a questi super milionari, visto che hanno, come dire, a cuore queste grandi sfide, no? Vogliono cercare di superare ogni ostacolo e insomma fare sempre un passo in più, una grande sfida sarebbe fare la vita di qualche persona in difficoltà nei quartieri popolari delle varie città, con 600 euro al mese, con dei redditi da fame. Ecco, quella è la vera sfida, altro che fare, come dire, il giro del mondo in... Ma non per un giorno, per farlo per 2 anni minimo, sì, 2 anni quella è la vivere vera su sfida, 600 capire euro. cosa significa, ecco. Perché mi sembra, Claudio, che qualche volta anche voi politici, non parlo di te naturalmente, ci conosciamo da tanto, ecco, per un giorno si siedono su una sedia a rotelle oppure fingono di essere ciechi e dicono: ah, un giorno, neanche un giorno, un quarto d'ora, 20 minuti, ah, ho capito. No, non hai proprio capito niente, non hai proprio capito niente. Poi se dici ho capito vuol dire che proprio non ci siamo, o sbaglio, professor Zani? Ma guardi, questo sentivo parlare, io sono figlio di un operaio, di un falegname. Mio papà mi ha insegnato quindi a cambiare le serrature. Quando studiavo fisica la sera l'aiutavo a fare qualche lavoretto. E attualmente seguo una grossa fabbrica che stanno costruendo, non dico chi, in America, negli Stati Uniti. C'hanno soldi a palate, Biden li regala adesso, tanto loro i dollari li stampano, però trovano un problema, non hanno operai. Perché? Perché non li pagano, si divertono con le tecnologie digitali, hanno dato da fare tutto in Cina, nel sud-est asiatico, e adesso si trova con delle fabbriche ricchissime di macchinari, con qualche tecnico super bravo che le potrebbe far andare, e poi gli mancano 1000 operai che facciano i turni, che stiano dietro le macchine. Non che da noi in Italia sia... Noi siamo un po' meglio per fortuna, forse siamo indietro, non lo so. Io le ripeto, la conosco benissimo
come vive un operaio, perché mio padre lo era e io fino a studente, finché non ho preso il primo stipendio, la macchina non ce l'avevo. Quindi sono pienamente d'accordo, è dura, però bisogna cambiare la società, bisogna non so cosa. Ecco. Vede, professore, lei ha ragione. Noi ci proviamo anche a cambiare la società. Certo, ogni tanto si dice qualcosa. Sì, e anche col mondo del volontariato penso che stiamo dando dei messaggi veramente importanti alla politica, perché mi stiamo mettendo le pezze dove loro non riescono a metterle, noi con quasi niente, loro con una montagna di soldi, perché è quello che hanno. E avete sentito anche ieri che giri di soldi ci sono a certi livelli, avete sentito, no? Perciò non ci vengono a raccontare che non ci sono i soldi. No, non ci sono per le fragilità, per le persone per bene, per gli operai, non ci sono per gli artigiani, hanno azzerato gli artigiani, che era il cuore pulsante, la creatività che avevamo, che ce la invidiavano tutti, perché sanno copiare, ma la creatività ce l'aveva il popolo italiano, ce l'abbiamo ancora, non c'è francese, non c'è sarto francese, non c'è vino francese, non c'è formaggio francese che ci superi, però la Francia riesce a vendere, noi creiamo ma non riusciamo a vendere, o sbaglio? Professore, parliamo anche un po', poi parliamo di fisica. Sì, ma guardi che però non la veda così negativa, perché l'Italia rispetto alla Francia ha un export che è molto migliore di quello della Francia e noi ci guadagniamo molto di più, ci paghiamo il debito pubblico. I francesi sono sotto di 600 miliardi. Sì, però il messaggio, ha ragione professore, però se non c'è la comunicazione giusta, che è quella che fa capire... Ecco, noi pensiamo sempre che la Francia sia migliore di noi, perché è il messaggio che passa e lei sta dicendo giustamente che non è vero. Borgia cosa dice? Adesso lei fa parte di un partito importante, ha vinto le elezioni, ecco, questa donna al timone, ecco, cosa succederà secondo lei? Riuscirà a traghettare questo paese fuori da questo abisso che tanti politici, non solo quelli di adesso, anche quelli di prima, hanno creato? Guardi, io conosco Giorgia Meloni da quando sono ragazzino, perché ho incominciato a fare politica da studente a 15 anni e lei era il mio presidente nazionale degli allora giovani di Alleanza Nazionale. La conosco molto bene, è una donna tosta che non si dà per vinta, non è ricattabile, va avanti verso i propri obiettivi ed ha un grande smisurato amore per la patria, per l'Italia, questo ve lo posso assicurare. Si può non essere d'accordo sulle idee, sulle scelte, ma il fatto che lei faccia di tutto quotidianamente per migliorare soprattutto il proprio paese, la qualità di vita dei propri cittadini, questo ve lo posso garantire. Devo dire che in questi primi 8 mesi di governo però tutti rispetto a 8 mesi fa, quindi quando è entrato il governo, tutti soprattutto i dati economici, i dati occupazionali e i dati anche sul tema del lavoro sono tutti in aumento, sono tutti positivi, a partire dal PIL per esempio. Ecco, questo è sicuramente importante. È ovvio che non basta, bisogna continuare a lavorare e soprattutto in questi 5 anni bisogna lavorare sulle grandi riforme. Questo perché questo paese purtroppo ha delle difficoltà e una situazione stantia e deve avere uno slancio in tutti i settori e servono delle riforme per dare insomma nuovo, come dicevo prima, slancio al nostro paese. Rinaldo da Venezia, ciao Rinaldo. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Io dico che in quanto agli operai, nel 48 finiva la guerra, negli anni 50, chi che aveva fatto l'Italia, gli operai, perché una volta erano tutti morti da fame, su 100 persone, 90 che erano poveretti, e il 10% se ne arricchio con le borse nere, con i contrabbandi, con che robe e lo so benissimo. Vabbè. L'operaio che ha fatto l'Italia di adesso, non ha fatto l'operaio, i imprenditori, che vengono una volta, ma gli era sulle mani gli operai, perché senza gli operai non faceva niente. E allora, insomma, e adesso chi che ha 4 palanche, come quelli che andai col sommergibile, gli sta bene nel senso, per amor di Dio, è morto sempre voluta, una varia casa chi avesse salai, però perché ti dà 4 schede, ti chiede di essere onnipotente, a chi ti puoi fare tutto. Io non posso neanche a calpestare una iola perché mi fai la multa e chi ti può andare sotto acqua a 3.900 metri.
Codero Puteo negli anni 1950, di Riva Besini, era qui, va bene, che metteva i cavi della luce in Canagrande e che era il palombari io vestiva con scafandro, con stivai, con le scarpe di piombo, gli altri da Puteo, gli altri stagliai a vedere queste robe. E mi viene stare adesso ho 80 anni e mi viene stare ancora impresse, stiamo ore e ore, e dove non zero, e era 3 metri di acqua, perché è Canagrande 2 metri di acqua, ma faccio per dire, perché c'era l'entusiasmo che cresceva tutto, perché dove era molto sporco e rotto, col tempo ti passavi, ti vedevi tutto vero, la gente cominciava a avere scarpe e cominciava ad avere mai, è il gusto di vivere. Adesso deve cambiare tutto, Mirella. Adesso va la politica, non serve a niente. Quello che ti ha fatto più, se la politica l'avesse fatto il 10% di quello che ti ha fatto più, saressimo a posto, non se ne arriva nessuno. Nommi la squadra, le squadre di volontari, non la Mirella, sapete che siamo in tanti, compresi voi, che mi aiutate. Grazie Rinaldo, devo andare avanti, comunque è molto chiaro. Allora, professor Zani, quanto importante è conoscere la fisica? Lei a questi ragazzi, che veramente io li trovo fantastici, a parte qualche brutto esempio, ma la maggioranza sono dei ragazzi molto intelligenti, bravi e veramente anche che molto interessati alle novità. Ecco, direbbe imparate la fisica? Conoscete la fisica? Almeno una base. Chiaramente la fisica poi è un campo, come si dice, che può essere profondo quanto si vuole e complicato quanto si vuole, però l'abitudine a fare 2 conti potrebbe servire, ma 2 conti veri, non quelli potremmo fare un esempio sulle comunità energetiche. Ecco. Se volete ve le spiego. Sì, l'ho invitata per quello, prego. Ah, bene. Allora, la comunità energetica è un'idea bellissima. Tutti quanti dicono, com'è bella, volevo sapere la comunità energetica. Però dietro chi ci guadagnano tutti. Però chi è che ci guadagna di più, chi è che ci guadagna di meno e come si fa per poter partecipare a questa comunità. Faccio un esempio, la cosa migliore è fare un esempio. Io poi vivendo a Genova, sapete che Genova è una città piena di caseggiati, quindi non abbiamo casette poche, perché siamo tra le colline e il mare, quindi insomma abbiamo costruito in posti che fanno ridere. Vabbè, comunque. E la comunità, vediamo un condominio. Un condominio può fare una comunità energetica. Cosa fa? Mette sul tetto i pannelli, tanti, e può produrre energia. Però la comunità energetica è stata studiata in maniera da poter funzionare. Qual è il problema che non viene detto e che io da fisico, che ho fatto un po' di studi di elettricità, di elettrotecnica, è questa. Noi abbiamo la rete elettrica, i fili che vedete in giro. Tutti i nostri appartamenti sono collegati con la rete elettrica. Quindi abbiamo il pod famoso, il contatore, un contratto con Enel o chi per loro e paghiamo quindi bollette salate. In un condominio cosa si può fare? Allora si può fare così, si mettono tanti pannelli sul tetto, se ci stanno, naturalmente non tutti gli edifici sono adatti, ma da noi ce n'è parecchi. Quindi ci stanno su, ma veramente tanti, 70 kW, 80 kW di pannelli ci stanno. Allora, con quei kilowatt faccio un sacco di energie che mi danno, tanto per cominciare, copro tutti i consumi del condominio, non dei condomini, dei singoli, ma del condominio in generale. Poi mi avanza tutta la corrente. Questa corrente, allora, secondo questa nuova legge, che ancora non è definitiva, ma comunque funzionerà più o meno in questa maniera, la corrente verrà ceduta alla rete elettrica e pagata secondo il prezzo corrente del momento. Quindi è viene un bel introito, cioè l'impianto si pagherebbe in pochi anni, in più ci sono gli sconti fiscali. I condomini non possono partecipare a questa corrente per un motivo semplice, che altrimenti non si saprebbe come suddividere la corrente, bisognerebbe fare un impianto
elettrico separato in parallelo a quello esistente e la sicurezza del sistema non c'è, non sarebbe possibile, viene fuori veramente un pasticcio elettrotecnico. E quindi come funziona? Allora, ogni condomino ha il suo contatore con l'Enel, tanto di fare un nome. Bene, e sì, quindi la comunità energetica, la nuova legge, cosa fa? Permette di consumare, cioè l'energia consumata durante il giorno, cioè durante la produzione dell'impianto sul tetto, e che viene consumato un qualcosa di simile, viene pagato dal governo, dal GSE, dal gestore, 10-11 centesimi a kilowattora. Quindi un condomino accende la sua lavatrice di giorno, paga la bolletta all'Enel, un mese dopo o 2 gli arrivano 11 centesimi sul conto corrente, che sono quelli che gli rimborsa il GSE, 11 centesimi a kilowattora naturalmente, ogni kilowatt, quelli delle bollette, ecco. Quindi in questa maniera chi ci guadagna? Ci guadagna la rete elettrica che non si sovraccarica, perché i condomini, se prendono l'energia prodotta sul tetto o comunque nella rete elettrica durante il sole, durante la produzione fotovoltaica, va tutto bene. Quindi non devo sovraccaricare la centrale di distribuzione. Il condominio si paga tutte le spese elettriche, guadagna per la corrente venduta alla rete elettrica, che poi si divide il guadagno in base ai millesimi del condominio, quindi i condomini comunque guadagnano, e in più ogni condomino avrà 11 centesimi, 10 forse, non si sa ancora, indietro tutte le volte che consuma dei kilowatt di giorno, quando cioè funziona l'impianto fotovoltaico. Quindi tutti quanti saranno interessati a che cosa? Interessati a montare i pannelli sul tetto, usarli, perché quello è il grande guadagno, cioè la corrente elettrica prodotta Professor Gianni, mi scusi, faccio una parentesi, ma abbiamo la possibilità di avere tutti questi pannelli e poi eventualmente di smantirli e cercare di avere dei pannelli che non prendano fuoco, come sta succedendo ultimamente? Allora, i pannelli non c'è problema. Se li mettono male può succedere che prendano fuoco, certo, però ci sono delle regole ben precise che permettono ai pannelli di non andare a fuoco. Ci sono adesso dei pannelli doppio vetro che non prendono fuoco, quindi non c'è problema, basta metterli. Ecco, posso fare una polemica, intanto ormai mi conosce. Certo. La polemica è a Genova, ma è in tutta Italia. Siamo andati in comune qua a Genova a dire: vorrei mettere una pergola sul tetto del condominio, che è grande, a 500 metri quadri, metto una pergola, metto i pannelli sopra, così sotto ci faccio i giardini, ci metto il ping pong, ci metto quello che voglio. E in comune cosa ci hanno detto? No, sì, potete metterla, ma basta non vederli dalla strada. Vabbè, ora ho detto, vabbè, non li vede, però c'è un problemino, Genova è tutta collinare, quindi è tutto visibile. È una cosa talmente... Sono finito sul giornale della città anche con queste battute, ma stiamo tutti scherzando. Perché infatti sono molto competenti quando danno delle risposte certi dirigenti che poi prendono anche delle cifre incredibili. Allora, Assessore, cosa dice a queste parole e a questi anche esempi che ha fatto importanti il professor Zan? Ma guardi, il professore insomma ha centrato l'obiettivo. Adesso io tra l'altro che ho la delega all'ambiente e quindi di conseguenza anche all'energia, il tema centrale del dibattito in generale politico ma anche tra i cittadini è proprio le comunità energetiche. Diceva bene il professore, mancano alcuni decreti attuativi perché la forma appunto di comunità fosse identificata e potesse dare poi ai cittadini reale interesse e guadagno. Anche noi come amministrazioni stiamo guardando alle comunità energetiche con interesse, perché come sapete anche noi abbiamo immobili
comunali sul territorio, e sicuramente anche noi siamo sollecitati anche dagli stessi cittadini sulla possibilità di fare comunità energetica. È un po' più complicato perché, come sapete, in Italia purtroppo talvolta la burocrazia ci sotterra, però stiamo cercando di capire quali possibilità ci sono per noi e per i cittadini, e cercare soprattutto come ente pubblico e come amministrazione di promuovere queste comunità energetiche. Ho parlato con alcuni nostri senatori e deputati a Roma per cercare di, come dire, snellire intanto le pratiche burocratiche, soprattutto mettere a punto dei decreti attuativi che poi possano, come dire, liberalizzare queste comunità energetiche. Siamo ovviamente di vedetta e quindi cerchiamo, insomma, di essere al fianco di questa nuova ipotesi e soprattutto opportunità. Senta, Assessore Borgia. Sì, prego, professor Zani. Ti potrei dare un'idea nuova che sta nascendo qua sempre in città. Certo, professore. È questa. Ci sono dei terreni, da noi Genova ce n'ha pochi, però da voi che siete in pianura è più facile, magari dei terreni in centro paese, che sono un po', diciamo, abbandonati a se stessi, che non servono a niente, con le erbacce e 4 platani dentro che chissà cosa servono. Gli alberi servono sempre, però si possono fare delle bellissime pergole fotovoltaiche sotto le quali si può coltivare addirittura la vigna, perché non è completamente coperta, con i pannelli messi in una certa maniera. Adesso ci sono dei pannelli bellissimi, bifacciali, doppio vetro, sono quelli che faranno a Catania, ad esempio. Poi parliamo di questa fabbrica che nessuno sa niente, sì. Professore, è l'unico che l'ha detta. Perfetto. Poi gliela dico, la racconto io. E quindi questa pergola che abbiamo già sviluppato e la metteremo, se la politica non ci si mette per traverso, sarà molto grande, in una zona della città che è piuttosto degradata, non degradata di popolazione, degradata perché è stata costruita negli anni 50, vabbè, lasciamo perdere come. Quindi copriremo dei vecchissimi edifici inutili, invece di abbatterli, che costa un botto abbatterli, li useremo come parcheggi, come territorio per i vicini, per tutti quanti, e in più avremo una enorme pergola sotto cui si può fare feste, giocare a ping pong, andare in bici, fare teatro, e sarà, se ci riusciamo, una bellissima attività. Questa pergola è trasparente, quindi passa il sole una parte, e quindi sotto ci si può mettere dei boschetti bassi, perché se no poi fanno ombra i pannelli. Diciamo che potrebbe diventare un bosco di cristallo, con gli alberi sotto. Bellissimo, bellissimo. Cosa ne pensa, Assessore? Guardi, intanto è una bellissima idea. Se vuole poi gliela mando. Sì, è una bellissima idea. È una bellissima idea. E tra l'altro, mentre lei sta parlando, visto insomma l'interesse che anche soprattutto dimostra e soprattutto crea insomma in chi la ascolta, io mi sono permesso di prendere appunti. Mirella lo può vedere, e casomai dopo, se lei me lo permette, chiederò a Mirella di darmi un contatto telefonico perché insomma io poi sono sempre molto interessato a progetti, innovazioni, a cercare di portare sempre nell'amministrazione, in accordo con il sindaco, poi delle novità che possano essere utili ai cittadini, perché alla fine lo dicevo anche prima, ma noi amministratori quello che dobbiamo fare è cercare nei 5 anni di mandato, io ho già fatto i primi 5, adesso vado a farne altri 5, spero, di portare migliorie e soprattutto cercare di portare e migliorare la qualità di vita dei cittadini, perché questo alla fine cosa in questi 5-10 anni, quando poi si guarderà indietro, insomma l'obiettivo è quello di dire sono riuscito a fare qualcosa per i cittadini, questo è un tema centrale, il tema dell'energia, soprattutto perché abbiamo visto
che non possiamo farci trovare impreparati nel momento in cui c'è una crisi economica dove schizzano le bollette, schizza la benzina, il diesel, quindi non possiamo come sempre insomma, andare avanti e dire beh, questa volta l'abbiamo scampata e ci facciamo trovare impreparati anche la volta successiva. No, dobbiamo lavorare sul tema dell'innovazione. Guardi, l'altra sera, lei sicuramente è più esperto e più preparato di me. L'altra sera parlavo con un imprenditore che è stato, mi pare in Svezia, mi diceva, e dice: Claudio, guarda che lì le macchine adesso vanno ad idrogeno, ci sono le colonnine ad idrogeno. No, lasci perdere l'idrogeno al bidone. Ecco, vede. Grande professor Gianni, vedi che dovevi venire qua svegli a Veneti. Il confronto può portare poi a, come dire, a capire... perché ci fanno sempre sentire indietro rispetto a adesso mi ha detto guarda che gli svedesi mi dicono che l'elettrico non funziona, è superato l'idrogeno. Io ho detto guarda, è la prima che sento, mi informo. Ecco, bene professore, per fortuna mi ha dato insomma, bisogna fermarli subito, perché se uno deve produrre energia con i pannelli fotovoltaici per fare idrogeno e ne butta via metà, poi lo deve comprimere, poi lo deve mettere nelle bombole, poi lo deve portare su un'auto che di nuovo perde energia. Alla fine, se fa 100 quello che ha prodotto, ne usa il 18%, 20%. Certo. Se invece li mette in batteria, usa l'80%. Quindi chi dice così non sa fare i conti. Guardi, io ho messo ormai da gennaio a casa mia il fotovoltaico con le batterie. Guardi, sto da Dio e abbiamo superato anche i costi delle bollette perché sono diminuite considerevolmente, e consiglio a tutti, ovviamente è un investimento perché insomma non è semplice. Assessore Borgia, ma i fondi del PNRR non dovevano servire anche a questo? Ma certo, ma alcune allora, chiariamo, il PNRR ha molte missioni. Alcune missioni si occupano anche e soprattutto di energia rinnovabile e di ambiente. Ma sono arrivati questi soldi? Sì, certo che sono arrivati, ma non solo non arrivano direttamente ai cittadini, ovviamente arrivano a più stakeholder, diciamo. Ma allora aspetti, sì. Assessore, perché a casa devono capire, nessuno non ci racconta mai niente. Giusto. Allora i fondi partono dall'Europa, giusto? Sì, i fondi partono, allora... Dove arrivano? I progetti che vengono, come gira? I fondi partono dall'Europa, per intenderci i fondi PNRR dovrebbero essere tutti, anzi lo sono, a fondo perduto. Ciò significa che se serve per esempio fare un investimento e costa 100, quel bando deve coprire per 100. Poi abbiamo visto che nel corso del tempo non è sempre così. Comunque dall'Europa questi fondi, che ricordo a tutti, questi non sono fondi gratis, sono a debito, li pagheremo tutti. Una parte sono gratis, una parte è a debito. Però la parte più considerevole bene. Però ce n'è una parte perché anche i cittadini grata, se no pensano che è il Fate Bene Fratelli, arrivano questi soldi. Ma quelli gratis, dove li impiegate? Arrivano diciamo allo Stato. Lo Stato in questi 2 anni, perché ormai è 2 anni che ci sono i bandi PNRR, per la maggior parte li ha messi a bando, cioè ha detto amministrazioni, comuni, regioni, province, partecipate a questi bandi, ci sono questi requisiti, e i singoli comuni, le singole province, le singole regioni hanno partecipato. Noi per esempio a Montebelluna siamo stati beneficiari di 13 milioni di euro di fondi PNRR che serviranno ovviamente a fare investimenti sul territorio. Poi vedremo come. Siamo la terza città della provincia di Treviso per fondi recepiti dopo Treviso e Conegliano, quindi un ottimo risultato, e così hanno fatto, diciamo, la maggior parte. C'è chi è riuscito a intercettare di più, c'è chi i soldi sono nei comuni e nelle province, province, comuni e regioni, e poi invece i ministeri hanno
dei fondi sempre PNRR, anche loro per fare investimenti statali. Lasciamo perdere quelli, parliamo dei comuni, province e regioni. Questi fondi devono essere utilizzati entro il 2026, perché l'Europa su questo ha... Fermo, perché c'è una telefonata, se no cade la linea e non si può. Nadia da Treviso, vai Nadia. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Niente, volevo chiedere al professore. Allora, ieri sera ho sentito che vogliono fare a Treviso, in Piazza della Vittoria, un parco sotterraneo, parcheggio. Viene eliminato un monumento che io sono nata 74 anni fa e c'era. Allora mi sono fatta una domanda, ma se con queste bombe d'acqua che arrivano adesso, mettiamo il caso che venga un'inondazione a Treviso e Treviso è sotterraneo, ci sono acqua, c'è acqua che scorre. Ma come faranno questo parco? Perché c'è il Sile a fianco, ci sono diversi canali. Mi sono fatta questa domanda: se dovessero fare questo parco e viene inondato, perché può succedere. Grazie, arrivederci e buona giornata. Ciao Nadia, prego professor Gianni. Io parlo per Genova, che qui c'è ad esempio, qui da noi le alluvioni ogni tanto arrivano, spero che adesso con i nuovi lavori che stanno facendo può darsi che ce la facciamo a scaricare il mare. Però c'è stato diverse volte un parcheggio vicino alla stazione che si è allagato con tutte le un silos, e tutte le macchine sono andate sott'acqua, le hanno buttate via. E per fortuna non c'era nessuno dentro. Però è successo? Può succedere. C'è anche un altro parcheggio sotterraneo, però quello hanno fatto gli ingressi un po' in salita, quindi lì l'acqua non è entrata, per fortuna. Lì so che c'è il Sile, conosco abbastanza bene il vostro territorio, io non lo farei. Ho comunque la macchina da buon genovese, lì non ce la metterei. Pubblicità. La sfida del PNRR, proprio perché è una sfida vincente. Ovviamente bisogna essere sul pezzo, essere lungimiranti, al netto poi ciò che accade nel mondo, come abbiamo visto anche l'aumento delle materie prime, ma insomma abbiamo il gruzzoletto per far fronte alle avversità. Di fronte ai ripetuti allarmi che arrivano un po' da tutta Italia, a Montebelluna prevale la fiducia sull'attuazione del PNRR, una partita che per la città è milionaria. Abbiamo ricevuto contributi PNRR di quasi 13 milioni di euro nell'ultimo anno e mezzo. Questo comporta una compartecipazione da parte del Comune di circa 2 milioni e 300 mila euro. Questa compartecipazione è coperta parte da un mutuo che abbiamo già contratto e parte anche dall'avanzo di amministrazione, come risulta dal rendiconto. I cofinanziamenti quindi sono garantiti e permetteranno di assorbire eventuali contraccolpi. Sul tavolo restano l'adeguamento sismico di diversi edifici e la realizzazione della nuova mensa della Papa Giovanni XXIII e ancora il restauro delle parti mancanti di Villa Pisani, la riqualificazione di Villa Pullina e del Parco Bertolini, più una serie di opere di efficientamento energetico della pubblica illuminazione. Una partita a Tetris, la definisce lo stesso Bordin. È una bella partita, proprio perché insomma beneficiari di tutti questi milioni di euro di finanziamenti andremo a riqualificare ciò che è già stato fatto nel corso della precedente amministrazione.
Allora, Borgia, io vorrei anche capire, si possono mettere a posto anche le case dei poveri? Poveri vuol dire quelle persone che vivono su questi appartamenti perché non ce la fanno a pagare altri affitti. Abbiamo queste case decadenti, sto parlando di Ater, ma anche che sono convenzionate anche col comune, perché anche voi avete, ecco, perché si parla sempre di ville, di storie, ma le fragilità, queste famiglie, queste case che sono un obbrobrio delle volte solo a vederle, che nessuno mai le mette a posto, cercare di riprendere, visto la richiesta che ci sono di alloggi popolari? Guardi, c'è una missione del PNRR, ovviamente la competenza, ha detto bene lei, per questa riqualificazione di queste aree, di questi edifici in regione da noi e in provincia è di Ater. Per esempio, so che da qualche settimana, ormai da mesi, Ater ha fatto un piano di riqualificazione di tutte queste aree, di queste case popolari. Tra l'altro parla con uno che è cresciuto nelle case popolari, ecco, per cui so benissimo di che cosa sto parlando. Ater in alcuni centri, in questi centri, soprattutto in questi quartieri, parte con la riqualificazione a breve, quindi ma questi perché se non glielo chiedo io non sanno nessuno queste cose, non le sa nessuno? Ma per questi condomini, per esempio, avranno la possibilità di fare i cosiddetti lavori trainati del 110, quindi Ater cosa fa? Anticiperà le spese per quanto riguarda questi edifici e li riqualifica, così che, per esempio, i cittadini potranno alla fine di questa riqualificazione avere uno stabile e degli appartamenti dagli infissi al tetto alle facciate dignitose e che poi... Ma è sicuro che si farà questo? Che non rivasioneremo, faremo, daremo, vigileremo? Guardi, niente. No, perfetto, non è così. Ottima notizia questa mattina. Professor Zani, la fabbrica di Catania. Ah sì, è in costruzione, entrerà in funzione penso in primavera dell'anno prossimo, nel 24, e produrrà 3 gigawatt di celle, tantissimo, che per l'Italia è già una fabbrica abbastanza grande, la più grande europea tra l'altro, tecnologia tutta italiana, l'invenzione italiana, dei catanesi. Operai tutti stranieri, la si va anche bene a prenderli perché arrivano tutti i giorni. Magari li insegniamo a lavorare. Però bisogna insegnarli, cioè quelli sono operai un po'. Insegniamo a lavorare? No, professore, li insegniamo no? Comunque, e poi sì, le macchine per la fabbrica, una parte grossa delle macchine le fanno in Piemonte e in un paesino lì da voi che è San Biagio di Calalta. Dove siamo noi? Avete capito dove siamo noi? Un paese importante. Quindi, che è il centro mondiale delle macchine serigrafia per le celle solari. Senta, professor Zani, allora verrà collegata anche col ponte di Messina, e cosa ne pensa di questo ponte di Messina? Qualcuno dice non si farà mai, è pericolosissimo, fisico, sentiamo cosa dice il fisico. Io non lo farei, è una zona un po' sismica, quindi non lo so. Poi la mia fiducia negli ingegneri, sapete che a Genova c'è caduto un ponte con 43 persone sopra, quindi meglio, io i ponti bisogna saperli fare e dove servono. Tenga conto che poi a Messina, a Catania ci si arriva con la nave e con l'aereo molto più facilmente che con l'autostrada, perché l'Italia è lunga. Se io dovessi andare a Catania in macchina da Genova, addio. Professore, diciamo anche che purtroppo le infrastrutture in Sicilia non sono, diciamo, delle migliori e nonostante le decine di milioni di euro che sono arrivati, i politici in questo caso, perché i cittadini non hanno colpa, o forse quando li votano, i politici non hanno saputo investire nelle infrastrutture in Sicilia, perché ho tantissimi amici, tantissimi amministratori che mi raccontano che per fare 80 km, 100 km fanno delle strade di campagna. Ma però siamo bravissimi e sono bravissimi nelle opere incompiute. Là non ci batte nessuno. A proposito... no, là non mi dispiace, là non ci batte nessuno. Gianfranco Valeri da Cessalto, vai Gianfranco. Sì, buongiorno signora Milena. Buongiorno.
Buongiorno professore e buongiorno vice sindaco. Buongiorno. Vice sindaco, mi rivolgo proprio a lei. Lei ha detto quando la Mirella ha tirato in ballo le case popolari e tutto, lei ha dato la sua risposta. Sì. Io adesso le do la mia. Sa che col 110 si sono messi, quelli che avevano le ville si sono messi a posto le case? Lo sa questo? Il bonus? E perché, mi scusi un momento, ma prima lo Stato doveva pensare per sé, per gli enti pubblici, per i comuni, per questo, per l'altro, davanti e indietro, e adesso lei vedrà che tanto il 110 in certe cose è stato fermato e tutto, e poi vedremo. E come Remo, come dice sempre la Mirella, vedremo, vede che lei è sbagliato per dover spiegare ai cittadini questo piccolo passo. E ecco, le dico una cosa, un amico mio personale, ha capito, è giovane come lei, si è preso una bifamiliare, ha fatto il mutuo per 30 anni. E sa cosa ha fatto il papà? Si è messo a posto la villa, quei soldi per 110. Quel figlio dovrà pagare sia il mutuo suo, sia quello del papà, perché giustamente, come ha detto lei, i soldi sono a prestito, ha capito? Non c'è nessuno, se lei stampa i soldi, non c'è nessuno, sono tutti a prestito i soldi. E poi un'altra cosa, signor vice sindaco, lei ha detto prima, no? Che si tratta di 13 milioni di euro che avete preso, no? Io sono contrario, le spiego perché. Lei ha fatto l'elenco: Treviso, Conegliano, Montebelluna, Castelfranco e comuni piccoli dove sono. Voi perché avete le strutture, è stata fatta una legge giusta per voi, che avete le strutture, avete gli uffici, in questo potete fare. Ma guardi, non prenderanno niente, glielo dico io. Ecco, volevo una semplice risposta su queste domande. Buongiorno e grazie e buon lavoro. Grazie Gianfranco, prego Borgia. Allora, innanzitutto è bene dire che il 110 non era partita, intanto lo ha fatto il governo precedente, ma questo non cambia. Non era partito con la finalità di far arricchire sempre di più chi ha le ville, di migliorare le ville e basta, anche perché è stato ampliato ai condomini, come ha detto lei, alle bifamiliari, quindi diciamo che l'obiettivo non era quello. Poi lo sappiamo che purtroppo nel nostro paese c'è qualcuno che talvolta fa il furbo, si inserisce, e lo sappiamo tutti, abbiamo letto i giornali, quindi questo governo, lo sapete meglio di me, ha messo su questo tema, il tema del 110, dei termini e soprattutto delle scadenze, e soprattutto ha cercato di restringere il campo. Io parlavo dei condomini e delle case popolari, perché su questo adesso è finito il tempo delle villette, delle bifamiliari, adesso si può investire e anche prima lo si poteva fare, a onor del vero, sui condomini, sulle case popolari, sui quartieri popolari, quindi ecco, è ovvio che sì, non si potrà fare su tutte le aree, anche perché ci sono aree di nuova costruzione, quartieri popolari di nuova costruzione, ma in molti casi ci sarà un lavoro importante. E ricordo, non sono le amministrazioni comunali, è Atter che se ne occupa. Tra l'altro io sento sempre la vicepresidente Marina Bonotto, che su questo, insieme al presidente D'Arzilio e alla dirigente, sono sul pezzo, lavorano. Noi abbiamo un Atter, devo dire, che funziona, e faccio i complimenti. A prescindere da questo, vorrei ricordare sul tema dei 13 milioni che io qui ho l'elenco di tutti e 94 i comuni della provincia di Treviso. Non sono stati solo i comuni grandi ad avere dei fondi, perché mi ricordo per esempio che Vedelago, che ha mi pare 18.000 abitanti, abbia preso circa 8 milioni di euro. Questo è un esempio, ce ne sono anche altri comuni. Dipende sempre dalla volontà dell'amministrazione di, come dire, cercare di recepire e di investire. Ricordo che, dicevo prima, dovrebbero essere a fondo perduto, ma ha detto prima giustamente il mio sindaco che abbiamo acquisito 13 milioni di euro, siamo riusciti, ma noi come comune dobbiamo tirare fuori 2 milioni e mezzo, perché in tutto questo sono aumentate le materie prime, sono aumentati i costi, gli appalti. Ecco, se un'amministrazione non può sostenere spese del genere, è ovvio, perché negli anni non ha, per esempio, fatto un avanzo consolidato importante, quindi non aveva un avanzo e non ha le risorse svincolate per poter investire, era in difficoltà e non partecipava ai bandi, ma non c'entra se uno è piccolo o grande. È ovvio che più sei grande e più hai come dire, risorse, ma se sei piccolo
sei una piccola città, un piccolo paese, ti servono meno risorse per ristrutturare, per sistemare, per cui c'è stato un giusto compromesso. Dopodiché è ovvio che sta sempre nella volontà dell'amministrazione di lavorare. Ci tengo a dire una cosa che prima non sono riuscito a completare. E lo dico anche ai cittadini, di vigilare, perché tutti questi atti, soprattutto i bandi e i finanziamenti del PNRR, tutti gli atti si trovano per legge nel sito di ogni comune. Quindi lì si può vigilare, non solo lì nel sito, ma poi ovviamente andando anche nei siti dove bisogna investire. Ricordo a tutti che entro il 2026 le opere devono essere concluse, quindi non ci possono essere degli edifici fatiscenti senza nulla dentro, perché poi l'Europa vigila e se non si sono acquisiti i soldi, ma non si è costruito, non si è investito e non si è finita l'opera, poi l'Europa vuole la restituzione delle risorse e sappiamo meglio sono dei burocrati. Scusa un attimo, caro assessore, certo. Però è anche facile perché magari quel sindaco non c'è più, passa il cerino, il problema è che ci rimettiamo sempre noi, perché può succedere che diventeranno opere incompiute e i soldi fermo Borgia, perché dobbiamo salutare il professor Zani. Professor Zani, come ci saluta? Vi saluto ricordando all'assessore che le pergole fotovoltaiche non solo fanno energia, ma possono entrare a far parte del sistema urbanistico della città o del paese, perché potrebbe essere un centro di raccolta delle persone che si trovano lì. Cioè, non dico sostituire gli alberi dei parchi, ci mancherebbe altro, però queste pergole permettono che sotto ci stiano dei fiori, parchi, erba, cespugli e alberi da frutto. Preso appunti, professore, preso appunti. E allora il ponte di Messina meglio non farlo, professor Zani? Se aspettasse a me non lo farei. Grande professore! Perché mi chiedono i soldi poi. Grazie, salutiamo anche veramente il professor Pierenrico Zani, fisico collegato con noi da Genova. Salutiamo anche Claudio Borgia che è in presenza, vice sindaco del comune di Montebelluna con tantissime deleghe. Grazie e pubblicità. Grazie mille. Grazie, arrivederci. Ciao. E vi presento altri due graditissimi ospiti. Abbiamo in presenza il dottor Francesco Rocco, presidente di Cittadinanza Attiva e della rete di Malachia. Abbiamo collegato da Roma il professor Paolo Viti, presidente Federazione Italiana Genitori e Guariti Oncoematologici Pediatrici. Buongiorno anche a lei, professor Viti, grazie di essere qui con noi. Allora, io direi proprio di presentare il dottor Francesco Rocco. Prego, dottor Rocco, si presenti. Sì, grazie. Allora, buongiorno a tutte e a tutti che ci state ascoltando. Diciamo che io ho una storia, nella sanità, nel senso che ho fatto per circa una trentina d'anni il cardiochirurgo, ho avuto l'onore di essere nell'equipe del professor Gallucci, poi abbiamo fondato assieme al dottor Carlo Valfrè la cardiochirurgia di Treviso nel lontano 1985. E dopo una lunga carriera nella cardiochirurgia con esperienze all'estero, a Boston, al Harvard Medical School e a Chicago, e ho deciso di dedicarmi al management e quindi sono arrivato a essere direttore del distretto sociosanitario Sud. Poi sono andato in pensione e durante la pensione sono entrato a far parte del gruppo di Cittadinanza Attiva e Cittadinanza Attiva assieme al tavolo per la prevenzione dei gesti suicidari fondato dal dottor Luigi Colusso abbiamo costruito questa associazione di volontariato di cui parleremo dopo. Io personalmente attualmente sono docente di Sacra Scrittura presso l'Istituto di Scienze Religiose in quanto ho una laurea in teologia, una licenza in teologia biblica, quindi sono un uomo che ha avuto diverse vite e diversi interessi.
Allora sentiamo il professor anche Paolo Viti, ecco, conosciamo questa Federazione Italiana Genitori e Guariti Oncoematologici Pediatrici. Prego, professor Viti. Presidente della Federazione Italiana, mi sente? Sì. Io ho un ritorno per te. L'importante è che ci sia qualcosa, lei è un ritorno, l'importante è che ci sia qualcosa. Provi a parlare, professor Viti. Allora, dicevo, io rappresento la Federazione Italiana delle Associazioni dei Genitori e dei Guariti di Oncologia Pediatrica. Noi ovviamente siamo presenti su tutto il territorio nazionale, ad eccezione di 2 o 3 regioni, tra cui una è il Veneto, che per me è una spina nel fianco perché nel Veneto non abbiamo associazioni federate con noi, però siamo in quasi tutte le regioni. Ci occupiamo di oncologia pediatrica come federazione dal 95, ma tra le nostre federate ci sono anche federate che risalgono ai primi anni 80, 82, 83, 84, ce ne sono molte. E praticamente noi siamo negli ospedali oncologici pediatrici su tutto il territorio nazionale. Come dicevo prima, fatta eccezione di alcune. Questi genitori che si sono rimboccati le maniche come sempre, creando il dopo di noi, creando queste federazioni, ecco l'importanza di capire che ci deve essere un qualcuno che sta vicino alle fragilità, perché qui stiamo parlando di fragilità e queste fragilità hanno bisogno di supporto, ma c'è il supporto in Italia a livello sanitario, professor Viti, e poi sentiremo anche il professor Rocco. Allora, le nostre associazioni praticamente hanno tutte un grosso piano di accoglienza. Noi siamo, ripeto, presenti nei principali ospedali oncologici pediatrici. Tutte le associazioni hanno la casa accoglienza dove ospitano chiaramente le mamme e i bambini quando escono dagli ospedali. Li aiutiamo e li supportiamo anche economicamente ove necessario. Ci occupiamo del trasporto dalle case alloggio agli ospedali e viceversa. In più noi facciamo presso gli ospedali, finanziamo ricerca, finanziamo anche apparecchiature sia di laboratorio che ospedaliere, e poi un'altra delle nostre attività molto importante è quella di fare da ludoteca con i bambini, andiamo a giocare anche con i bambini, insomma, quindi le attività che svolgono le associazioni sono le più varie, perché ripeto, partiamo dalla prima accoglienza, diamo anche un supporto del tipo come avere la 104, come chiedere di avere l'accompagno, come chiedere la 048, cioè tutte quelle che sono le prime necessità per le famiglie quando arrivano presso i nostri centri. Ma perché è nata questa federazione, professor Viti? C'è un momento in cui qualcuno ha deciso che bisognava fare qualcosa? Cosa è dovuto? Brava, allora noi siamo convinti che insieme si vince, da soli si perde. Quindi nel 1995, quindi ormai 28 anni fa, alcuni io li chiamo lungimiranti, avevano capito che era bene creare questa federazione per potersi muovere tutti insieme. Nel tempo la federazione è cresciuta sia numericamente, perché mi sembra che la federazione è stata fondata da 8 associazioni, adesso ce ne sono 32, quindi è chiaro che la crescita è stata sempre, è andata sempre avanti. Perché? Perché c'è sempre più bisogno, cioè voglio dire c'è più bisogno, mentre prima ci occupavamo dei bambini, dell'ospedale, della famiglia, ci siamo resi conto che bisogna invece combattere anche a livello nazionale, a livello regionale, quindi la semplice associazione che si muove su un territorio locale praticamente è in difficoltà perché non riesce a fare tutto quello che deve fare. Sono perfettamente d'accordo e la ringrazio di ripeterlo, perché è molto importante che le associazioni facciano rete, si mettano assieme, ecco, nel caso di bisogno aiutare tutti assieme. Una volta si
si aiuta una parte, una volta si aiuta un'altra, cosa molto io non so da lei a Roma, qui da noi è molto difficile, posso assicurare, tanto è vero che voi non ci siete, qui da noi ci sono i campanili sono altissimi e difficili anche da scalare. Allora, dottor Rocco, lei cosa ci racconta invece di un'altra associazione importante? Sì, intanto chiedo Perfetto. scusa, ma vi do un foglietto, se potete inquadrare, ecco, memorizzate questo numero che vedete scritto 388 42 42 569, è il servizio telefonico attivo dalle 8 alle 20, compreso quindi sabato e domenica, proprio della rete di Malachia. E io prendo proprio come un assist le parole sia del professore sia di Mirella, e perché diciamo la rete di Malachia ha operato in una logica diversa. Non per niente si chiama rete, perché il nostro compito, la nostra visione non è quella di fare un'ennesima associazione o organizzazione di volontariato, devo dire appunto organizzazione di Quando volontariato. siete nati, dottore? Noi siamo nati esattamente da un punto di vista così amministrativo nel 2021, però il riconoscimento del RUNS, quindi l'inizio dell'attività, è stata nel maggio del 2022, quindi abbiamo fatto 1 anno e qualche mese di attività, 1 anno e 2 mesi per la precisione di attività. Allora spiego brevissimamente quello che è il razionale. Noi siamo nati come una costola, diciamo, di questo tavolo per la prevenzione dei gesti suicidari, con una iniziativa tesa alla post-vention. Cos'è la post-vention? La post-vention sono quella serie di interventi che si attivano dopo che il fatto è avvenuto, dopo che c'è stata una morte violenta, improvvisa, inattesa, che ha sconvolto la trama quotidiana della vita delle persone. Ecco, c'è bisogno di una serie di interventi. L'obiettivo è sempre quello della persona, la persona inserita nel suo contesto familiare, la persona inserita nel suo contesto sociale e comunitario e in tutte le sue dimensioni. Quando capitano questi drammi, come voi potete ben immaginare, il momento in cui viene comunicata la notizia di una morte imprevista, di un giovane che 2 ore prima stava chiacchierando, poi è uscito in macchina e ha avuto un incidente, oppure quando una mamma o un papà o una moglie trovano un uomo, il marito impiccato in casa, eccetera, ecco, c'è questa comunicazione della notizia di morte che sconvolge. Le persone in quel momento precipitano in un oceano di disperazione e soprattutto sono fortemente disorientate. Il nostro intervento è quello di accogliere queste persone, ascoltarle, rilevare i loro bisogni, che sono bisogni che non sono solo psicologici, non sono soltanto psichiatrici, ma sono anche spirituali, perché queste persone hanno bisogno di dare un senso a quello che è accaduto, e soprattutto ci sono bisogni economici, ci sono bisogni di carattere amministrativo, di carattere legislativo, di carattere giudiziario. Ecco, noi non lo forniamo questo da solo, ma riusciamo, grazie al fatto che abbiamo costruito una rete, ad avere rapporto con altre associazioni che si interessano di elaborazione del lutto, tipo Rimanere Insieme di Advar, oppure l'associazione Fiorot, al quale inviamo come psicologi. Abbiamo una splendida veramente collaborazione con l'azienda OS2 diretta dal dottor Benazzi, per cui abbiamo rapporti col Dipartimento di Salute Mentale, se queste persone hanno bisogno di cure psichiatriche, abbiamo rapporti col pronto soccorso, abbiamo rapporto col consultorio se ci sono dei minori. Poi abbiamo dei rapporti anche molto stretti con le parrocchie, che ci hanno fatto anche molte segnalazioni. Abbiamo dei rapporti molto stretti con la polizia, con il prefetto. Abbiamo rapporti anche con delle strutture tipo l'avvocato Totero, che è l'avvocato di cittadinanza attiva, che offre gratuitamente una consulenza, e con un altro studio di consulenti fiscali che dà una mano. Quindi nella logica opposta noi non abbiamo creato l'ennesima associazione che si interessa di supporto psicologico piuttosto che di altre cose, ma vogliamo molto semplicemente costituire un tessuto connettivo, una relazione fra questa persona e il contesto. Quindi noi siamo un'associazione che lavora sui sopravvissuti, cioè quelle persone, quelle famiglie, quelle comunità, perché lavoriamo anche nelle comunità, perché quando capitano queste morti vi posso assicurare che la comunità va in crisi.
Quando c'è un suicidio di un giovane in un paese, non vanno in crisi solo i familiari, vanno in crisi i compagni di classe, vanno in crisi gli educatori, vanno in crisi gli allenatori di calcio. Ecco, quindi noi lavoriamo perché queste persone riescano in qualche maniera a dare un senso a quello che è accaduto. Allora, io ascoltandovi, e vi ringrazio di avervi ospiti questa mattina, quello che recepisco l'importanza dell'ascolto e di diventare cittadino attivo per formare una cittadinanza attiva che aiuti le persone. Allora, specialmente in questo periodo, con questa montagna di soldi che sono arrivati, che arriveranno naturalmente portando i progetti giusti, mi viene un dubbio. Mi viene il dubbio che forse la politica con questi fondi, che sono tanti, una parte dovremmo restituirli, ma una parte sono anche gratuiti, dovrebbe impiegarli per i servizi alle persone, perché dice anche così il PNRR. Ma qualcuno è stato più furbo, ha cercato di deviarli, sempre con l'obiettivo di arrivare alle persone, però facendo le strutture. Strutture che stanno facendo ingrassare pochi, a discapito di molti che avrebbero più bisogno che della struttura dei servizi alla persona. Ciò non accade e non so se mai accadrà, perché, ripeto, abbiamo i faraoni che hanno deciso di fare queste piramidi, questa l'ho fatta io, questa l'ho fatto io, anche se all'interno noi vediamo non c'è niente, non ci sono medici, non ci sono insegnanti perché tocchiamo vari settori. La scuola è a pezzi, nel vero senso della parola, anche strutturalmente, ma invece di ristrutturare o di fare veramente quello che serve, si fa altro. Allora, io vorrei sentire anche il professor Viti. C'è una sanità che sta andando verso il privato, specialmente qui da noi, anche se dicono che i numeri non sono quelli, ma noi quello che vediamo. Nel Lazio come funziona là da voi, professore? Cosa ci dice? Queste strutture bellissime, ma io dico sempre, ma chi se ne frega di avere il letto d'oro se dopo non ho un bravo medico, un bravo chirurgo, un buon infermiere che mi assiste, un OS? Cioè, capisci che non siamo proprio così fuori di testa a non capire che stanno ingrassando qualcuno dei loro sudditi, perché abbiamo i cerchi magici, sa qui, non so, beh, anche da voi poi non ne parliamo. Prego, professor Vitti. Allora, mi aggancio un attimo al discorso che diceva prima di fare reti. Qui noi nel Lazio, diciamo, abbiamo riunito in un gruppo, chiamiamolo per il momento un gruppo di lavoro, che si chiama CORO, che è un coordinamento romano oncologia, che è proprio quello che aveva lo scopo principale di mettere tutti insieme per cercare di risolvere la problematica. Roma come funziona? A Roma attualmente l'oncologia pediatrica è appoggiata al Bambino Gesù e al Gemelli, entrambe strutture legate alla Santa Sede. L'unica struttura operativa che c'era nella sanità pubblica nella Regione Lazio è stata chiusa in occasione del Covid e attualmente ancora non è stata riaperta. Contemporaneamente questa cosa sta succedendo pure in Sardegna. In Sardegna stanno chiudendo l'unica struttura di oncologia pediatrica che è a Cagliari e stanno facendo anche in Calabria a Cosenza. A Cosenza è stata chiusa la struttura ospedaliera. Ora è vero che in Calabria ce ne sono comunque altre due perché ce n'è una a Catanzaro e una a Reggio Calabria, però comunque anche lì hanno chiuso una struttura di oncologia pediatrica con tutte le difficoltà che ci sono per spostarsi da una regione come la Calabria, diciamo montuosa, quindi non ha grandi autostrade che ti portano e quindi le famiglie vengono chiaramente sbattute a destra e a sinistra. In Sardegna poi la cosa secondo me è veramente molto difficile, perché è chiaro che se io chiudo l'ospedale oncologico della Sardegna ho un'alternativa sola: se ho un bambino malato, un figlio, devo andare o a Genova o a Roma. Sono i due mezzi di locomozione più facili, cioè l'aereo e la nave. Ora, voglio dire, noi stiamo creando veramente cittadini di serie A, di serie B, ma anche di serie C. Questo non può essere un percorso. Cioè, è logico che i centri più importanti possano e debbano fare
quella che è la diagnosi, quelle che sono le prime cure, capire qual è il problema e curare i bambini. Poi ovviamente se le strutture periferiche mano a mano vengono chiuse, poi è chiaro che tutti rimangono in questi 10 centri importanti in Italia. Invece l'obiettivo secondo me dovrebbe essere il contrario, cioè una volta fatta la diagnosi, una volta fatte le prime cure, una volta accertato, fatti gli interventi, fatto tutto quello che è necessario, per quello che riguarda la normale chemioterapia, la normale gestione, potrebbe orientare nelle loro regioni, ma questo per il momento avviene e non avviene. Vede professore, io la ringrazio di dire questo, perché se io non vi invito, queste cose non si sanno, non si conoscono, perché c'è un'informazione che va da un'altra parte, tanto è vero che i maggiori giornali, le televisioni, a parte le nostre, le piccole, che fanno anche una gran fatica perché qualcuno cerca anche di segare, ecco, perché bisogna anche dirlo, sarà molto difficile, però tentano, cercano di metterci le mani in maniera che l'informazione sarà pilotata, ma io mi domando fino a quanto durerà questo, perché c'è una cittadinanza attiva che si sta muovendo, vediamo noi i giovani che si muovono per l'ambiente, stanno facendo anche degli atti, qualcuno dice non si possono fare queste cose, ma cominciate a dare delle risposte, perché loro vogliono risposte serie, è il loro futuro, la malattia fa parte del loro futuro, la fragilità fa parte del loro futuro, l'ambiente fa parte del loro futuro, la scuola, il lavoro, non le hanno. Non le hanno e noi sentiamo questi emeriti professori che io ho l'orgoglio di avere ospiti che dicono guardate che sta succedendo questo. Allora, professor Rocco, quello che dobbiamo capire però è continuare a parlare, continuare a insistere, continuare ad andare avanti, creando, ma soprattutto facendo rete come lei sta spiegando. Prego, professor Rocco. Sì, credo che le questioni da porre sul tappeto siano che dobbiamo rinnovare una cultura del diritto che noi abbiamo perso. Noi abbiamo assunto una cultura del privilegio. Infatti quando uno è in crisi che cosa fa? Telefona all'amico oppure va in privato, no? Cioè trova una soluzione personale a un problema che invece è comune. Allora tornare a una cultura del diritto cosa significa? Il professore citava prima questo esempio, cittadinanza attiva assieme ad Active Citizenship ha fatto una carta di 14 diritti dei malati, no? Uno dei diritti è il diritto all'innovazione, cioè se c'è una terapia innovativa deve essere a disposizione di tutte le persone che ne hanno bisogno. Invece, lo sapete meglio di me, una delle politiche che si chiama politica di razionamento implicito è di dire sulla carta te la do, ma poi ti metto il centro a 250 km da casa tua, ci puoi andare il lunedì dalle 2 del pomeriggio alle 3, per cui tante persone non ce la fanno. Oppure metto una montagna di burocrazia perché bisogna attivare il medico, poi bisogna attivare il secondo livello, il terzo livello, il quarto livello. E quindi tornare a lottare per i diritti. Questo è il primo punto. Allora, o noi prendiamo coscienza che costantemente vengono lesi dei diritti fondamentali, quali appunto il diritto all'innovazione, il diritto all'accesso delle cure. Non è possibile che un cittadino, perché nasce in Sardegna, ha meno diritti di un cittadino che nasce a Treviso, ma sappiamo che un cittadino che nasce a Treviso ha più facilità di accesso alle cure rispetto a un cittadino di Roccapietore, che ne so, di Belluno, cioè proprio per una qualità. Allora, questo è il primo punto, capire che difendere i diritti significa difendere i propri diritti, difendendo i diritti degli altri, difendiamo anche i nostri diritti. Il secondo punto, come lei diceva, che io ritengo fondamentale, è l'informazione. Cioè noi abbiamo un PNRR che stanzia 15,2 miliardi di euro, però pochi sanno che 7,7, che sono quelli per l'edilizia, case di comunità, case della salute, ospedali, eccetera, sono nel senso legati a quello specifico progetto. Cioè noi dobbiamo costruire queste strutture, ma non è che quei soldi, se non li spendiamo per edificare una casa della salute, possiamo investirli in altre cose. Sono persi. Ma nel frattempo i documenti di programmazione economica dicono che noi passiamo dal 6,9% del PIL per la sanità, che è una quota vergognosa, al 6,2% nel 2026, mi pare. Quindi da un lato stiamo tagliando i costi della sanità,
Dall'altro, diciamo, spendiamo 15,2 miliardi. Allora, voglio dire, non ho visto una forza politica, come diceva giustamente Mirella, che sia scesa in piazza. Qua abbiamo fatto qualcosa noi di cittadinanza attiva, onestamente, qualcosa è stato fatto, ma insomma in maniera molto, molto blanda, però nei giornali, nel dibattito politico, la sanità è la grande assente, come la scuola d'altra parte. Adesso si va nelle cronache per i pallini, ma l'hanno sospeso, non l'hanno sospeso, ma in realtà c'è un disagio giovanile profondo di cui nessuno si occupa. Quindi io credo che la prima cosa che devono fare i cittadini è informarsi. Un cittadino informato non è un cittadino libero, non è un cittadino libero, e l'altra cosa, riprendere quel percorso che è stato interrotto, il percorso di avere coscienza dei propri diritti. La salute è un diritto che è sancito dalla Costituzione. Aggiungo un'ultima cosa, la terza cosa, che secondo me è fondamentale: non pensiamo che l'istituzione possa provvedere a tutto. Noi siamo cresciuti in una cultura che lo Stato provvedeva a tutto. Non è più così. Lo Stato non è in grado di provvedere a tutto, allora è importante che anche i cittadini, attraverso associazioni, volontariato, si rimbocchino le maniche, e il nostro è un esempio in cui noi lavoriamo non contro l'istituzione, ma con l'istituzione, perché ci rendiamo conto che l'istituzione può fare delle ottime terapie, seguire sul territorio, però se la mamma o il papà di quel bambino hanno bisogno di riconoscimento di una invalidità, o di avere un supporto, o di avere un trasporto, l'azienda non è in grado di fare queste cose o di difendere un diritto. Per questo noi facciamo queste cose che sono di contorno, perché la salute è un bene che si costruisce insieme. Come commenta il professor Vitti? Guardi, sui diritti io combatto da sempre, nel senso che ritengo, poi nel caso nostro specifico, lei consideri sempre che noi parliamo di bambini o massimo adolescenti, quindi ad esempio in questi giorni noi abbiamo mandato una lettera alla 12ª Commissione della Camera perché stanno per discutere il diritto all'oblio. Penso che lei sa cosa sia. Cioè, voglio dire, oggi il diritto all'oblio è un fatto importantissimo, perché se lei vuole comprare una casa ed ha avuto un tumore, probabilmente non le danno il mutuo. Se lei vuole fare un'assicurazione alla salute, sulla salute, se lei ha avuto un tumore non glielo danno. Allora, mentre per una persona, diciamo di 70 anni, di 60 anni, il problema è grave ma non gravissimo, lo vedo invece dal lato di un bambino che sta crescendo e che a 15 anni, a 20 anni, poi sposa, magari vuole mettere su una casa, vuole mettere su famiglia, deve andare a un lavoro. Quindi il portarsi dietro questo peso di essere un lungo sopravvivente è sicuramente una cosa fortemente negativa, sulla quale noi, ripeto, stiamo combattendo da sempre. Ma tutti i diritti di cui parlava il professor Rocco sono esattamente gli stessi, nel senso, io l'ho già detto, noi quando facciamo l'accoglienza ci preoccupiamo sia dell'aspetto economico delle famiglie, che magari, ripeto, vengono da lontano e quindi ci occupiamo di fare lo 0,48 uguale in tutta Italia. Oggi ci sono delle regioni che lo 0,48 lo danno per 5 anni, alcune regioni lo danno per 10, alcune regioni lo danno fisso. Un altro problema che non è da poco sui diritti è la famosa 104. Il 104 ne ha diritto soltanto chi è un dipendente. Se lei però è una libera professionista, se lei è un'artigiana, se lei è una commerciante, lei non ha diritto a niente, cioè non ha diritto a avere quel giorno per stare accanto ai suoi figli. Lei non ne ha diritto soltanto quello che è un dipendente. Quindi anche questa è una battaglia civile, secondo me, civile, ed è un diritto che ogni papà, ogni mamma avrebbe il diritto di poterlo accampare. Professor Vitti, è vero anche, però io vorrei tornare anche un passo indietro, perché questi soldi, questa montagna di soldi che stanno arrivando e che gestiranno regioni, province e comuni, dovrebbero essere noti, dovrebbero essere trasparenti, dovremmo capire come vengono impiegati e chi li impiegherà. Il problema è che ho sentito l'altro giorno da un mio ospite che mi ha detto: cara Mirella, sai tu che noi qui, almeno nel Veneto, abbiamo tantissime sale cardiochirurgiche. Lei è
è un cardiochirurgo, è stato professor Rocco, mentre in Francia ce ne sono 2. Allora l'Europa dice a questi stati cercate di investire, ma allora se a me non serve, perché ne ho già, mettiamo 18, 20, abbiamo un numero altissimo, mentre la Francia ha bisogno, allora la Francia fa queste cose, io ne faccio altre con questi fondi perché ho bisogno di altre cose e qua ripeto, ho bisogno di servizi alle persone perché ho tantissimo, ho addirittura delle opere incompiute con macchinari, attrezzature che stanno arrugginendo perché nessuno ha pensato di riempirle. Non è che ho bisogno di cose nuove, posso mettere a posto anche quelle che ho perché le incompiute in Italia sono tantissime. E no, perché in Europa non si parlano. Perché noi diamo sempre la colpa alla von der Leyen, ma come? No, noi abbiamo i nostri italiani, i nostri ministri in Europa strapagati. E allora se questi non sanno parlare, è come quel ricercatore che mi ha detto, lo cito sempre, lo dico anche a voi, ma scusa come faccio di parlare di diritto internazionale con Iva Zanicchi? Scusatemi, l'ha detto qua davanti alle telecamere, con tutto il rispetto che ho per Iva Zanicchi, ma parlo di diritto internazionale con Iva Zanicchi, è perché negli anni i trombati in Italia andavano tutti in Europa. Funzionava così. Allora ti trovo il posto là, strapagato, stai là tranquillo e beato, quando hai finito vedremo. Capite che non andiamo da nessuna parte, che non è colpa dell'Europa, ci siamo anche noi in Europa, ma non sappiamo portare a casa. Perché forse siamo molte, avremo anche delle competenze, ma ne abbiamo molto poche anche di competenze forse, perché sennò non si spiegherebbe. Ma come spiega che noi abbiamo queste cose che non possiamo? Cosa dice professor Rocco? Sbaglio? Perché veramente alle volte dico, ma questi si parlano, la zucchina più lunga, la zucchina più corta, ma di cosa stiamo parlando? Adesso 2 genitori maschi, 2 genitori femmine non si possono, i bambini, ma avete parlato con i bambini, cioè, avete capito se vogliono amore o se vogliono un uomo, una donna, 2 donne, perché sono loro che hanno le idee anche chiare più di quelli che vogliono legiferare in maniera forse molto politica. Prego professor Rocco. Ma lei ha toccato, secondo me, alcuni argomenti che vanno assolutamente approfonditi. Il primo argomento è la mancanza di trasparenza. Sfido qualsiasi cittadino o molti cittadini anche della nostra comunità di Treviso, non so, il professore a Roma, a sapere come i fondi PNR gestiti dal Comune sono stati decisi, come sono stati allocati. Abbiamo qualche idea nella nostra sanità, sappiamo dove verranno costruite le case della salute, certo. Abbiamo partecipato ai processi decisionali. Ci sono molte esperienze nei paesi, io sto parlando dell'America, non sto parlando di un paese così socialista, ma forse il paese che è il top dal punto di vista della cultura, diciamo, liberale e liberista, no? In cui hanno ampiamente dimostrato che quando i cittadini e le associazioni vengono chiamate ai tavoli decisionali c'è una diminuzione della spesa sanitaria. Perché una cosa che io condivida con te è una scelta, una cosa che io te la imponga. La differenza tra essere cittadini e essere sudditi. Quindi lei ha centrato, secondo me, un argomento. La trasparenza. Non c'è trasparenza perché si parla di questo PNR, a parte gli addetti ai lavori, ma la DM77 che rivoluzionerà la nostra vita. Il Veneto aveva il migliore esempio, secondo me, di assistenza sociosanitaria integrata, perché come ha confermato il professore, la persona è una realtà multidimensionale, quindi curare una persona significa curare il suo reddito, la sua casa, cioè io non posso fare delle cure oncoematologiche di ultimissima generazione e poi il bambino viene messo in una stanza in cui ci sono le immondizie, i topi, in cui il genitore ha un livello culturale tale per cui non è in grado di seguire. Questo modello verrà smantellato, nel senso che ritorneranno ai comuni le deleghe degli assistenti sociali. Ma com'è possibile, cioè, non capire che la salute è un bene integrato? Questo è il primo punto. E quindi io sono assolutamente convinto che dobbiamo appunto ripartire da qui, chiedere di partecipare ai processi decisionali e capire dove vanno e come vanno allocate le risposte. Per quanto riguarda l'Europa, l'Europa è un grande alibi. È un grande alibi, a mio avviso. È vero,
Ci sono delle cose che possono stonare, ma riconosciamo che grazie all'Europa abbiamo avuto le cinture di sicurezza sulle macchine, abbiamo avuto diciamo, la sicurezza negli impianti, abbiamo avuto tante cose positive che non ci sarebbero state. E poi, come diceva giustamente lei, e chiudo sull'ultimo punto, nelle scelte non vengono mai interpellate le persone. Sembra che quando noi votiamo un partito, quando votiamo una forza politica, diamo una delega in bianco. Poi non veniamo più ascoltati. L'unico momento in cui veniamo ascoltati, in cui viene tra virgolette desiderata la nostra opinione, è quando si deve votare. Poi non veniamo più consultati su niente. Per questo anche noi come cittadinanza attiva, e come fa il professor Vitti con la sua associazione, siamo proprio per quella che si chiama la civil advocacy, cioè difendere i diritti delle persone. Purtroppo stiamo notando che le persone non hanno più nessuna cultura del diritto, o poca cultura. Questo secondo me è un'azione che dovremmo rimboccarci le maniche, e grazie a trasmissioni come queste, magari ci potessero essere anche degli incontri in piazza, ci potessero essere dei movimenti sui social media, bisognerebbe tornare a riproporre questi temi attraverso altre forme di partecipazione. Ieri sono stato un dibattito sul nucleare organizzato da Azione, ma non voglio fare ovviamente propaganda politica, e in cui non si capisce perché in Italia non vogliamo il nucleare. Non si capisce, è una domanda, cioè non si è mai fatto nessun dibattito in questo senso. Nell'86 abbiamo preso una decisione dettata dall'emozione di Chernobyl, ce lo ricordiamo tutti, e il giorno dopo abbiamo chiuso delle centrali che avevano 4 anni di vita. I tedeschi adesso hanno detto no al nucleare, ma hanno aspettato che il ciclo delle centrali nucleari di 40 anni si esaurisse. 40 anni la vita di una centrale, non ne hanno fatte più. E siamo qua ancora convinti che nel 2050 arriveremo alla decarbonizzazione dell'atmosfera. Sappiamo bene che è un obiettivo totalmente irraggiungibile, però tutti parliamo di queste cose. Per un dibattito serio sul nucleare, quant'è che non si fa? Non si fa perché non si vuole fare. No, è quello la risposta, non si vuole fare, non si vuole far capire. Il problema è tenere i popoli nella confusione totale, perché nella confusione totale qualcuno ci sguazza. Non a caso queste guerre che sono a macchia del leopardo, più grandi, più piccole, ci sono in tutto il mondo, ma non se ne parla pochissimo. Parliamo di questa perché ce l'abbiamo alle porte di casa, e allora questa sì, fa temere tutti, hanno paura. Ma se pensiamo quante ce ne sono, quante persone anche in questo momento stanno morendo senza neanche sapere il perché, la diciamo lunga. Allora, professor, professor Vitti, quello che però rammarica è che si colpiscono le fragilità, perché loro non riescono a difendersi, non riescono a far sentire la loro voce. Però grazie a queste associazioni, a queste federazioni, siete voi che li proteggete, che fate sentire la voce, che andate a questi tavoli per cercare di portare a casa le necessità. Questo non è un business, voi portate a casa le necessità per questo bambino, per questo ragazzo che ha bisogno di essere supportato in un percorso veramente terribile, distruttivo, per lui soprattutto, anche per la famiglia, ma io penso soprattutto per lui. Il futuro, avrà un futuro questo bambino? Che futuro avrà questo ragazzo crescendo? Perché sono dei traumi che questi bambini a 8 anni è come ne avessero 13-14, perché grazie, sfortunatamente, grazie ai medici, ai chirurghi, ai supporti che hanno, però veramente sono dei traumi terribili, questi crescono in fretta. Prego, Professor Vitti. Allora, stavo dicendo prima appunto questa cosa, noi siamo di fronte a bambini o adolescenti che fra un poco, quelli che guariscono, considera che in Italia si ammalano circa 2600 bambini l'anno, di questi 500-550 purtroppo non ce la fanno e muoiono. Pensiamo agli altri 2000 che invece si sono salvati. Questi 2000 che futuro hanno? Che cosa gli aspetta? Allora, se noi siamo in grado, noi come società, non noi come associazioni, se noi siamo in grado come società di dare loro un futuro certo, questi saranno bravissimi, perché è gente che ha sofferto tanto, sanno che cosa vuol dire soffrire, hanno sofferto e soffriranno
perché probabilmente, anche se guariscono, non guariranno mai completamente e totalmente. C'è chi ce la fa e ne esce totalmente, ma molti portano dietro le conseguenze di radioterapie, di chemioterapie, di interventi, diciamo, importanti, per cui ferite e tant'altro. Quindi il criterio è: noi abbiamo un grosso problema che dobbiamo affrontare e risolvere. Ripeto, le associazioni ci sono. Facciamo un esempio. In quante strutture ospedaliere esiste uno psicologo o un psico-oncologo? Pochissime, glielo dico io. La maggior parte degli psicologi e dei psico-oncologi sono forniti dalle associazioni, negli ospedali dove ovviamente siamo carenti, ma sono più quelli dove è carente che quello dove lo psicologo c'è. Poi noi lo psicologo ce l'abbiamo anche nei case alloggio, ma lei sa qui strutture che seguono anche la fisioterapia e compagnia bella? Le facciamo quasi sempre noi dentro le associazioni. Quindi da fare c'è tantissimo, ed è per questo che io prima dicevo che le associazioni si devono federare il più possibile. Mi meraviglia che, diciamo, che in Veneto, lei mi parlava prima che ognuno ha il suo campanile. Non si va da nessuna parte con il campanile. Bisogna che si federano, bisogna che vengano, non dico con noi, perché noi siamo probabilmente gli unici che ci occupiamo solo e esclusivamente di bambini di pediatria oncologica, ma ci sono altre federazioni, altre associazioni che si occupano comunque dei tumori, e tra questi anche qualche ragazzo. Però dove possono andare quelli del campanile? Che vogliono fare? Sì, possono andare alla sala giochi, possono regalare un letto, possono ospitare una famiglia, ma questo è quello che vogliamo? Questo io lo considero il primo intervento, cioè uno che cade e come dico io, si sbuccia il ginocchio, la prima cosa è disinfettarlo e mettere un cerottino, ma poi bisogna vedere, portarlo a fare una lastra. Questo è quello che bisogna fare, non basta il primo intervento, ecco, questo è per capirci. Quindi ecco perché dico, queste battaglie si fanno insieme, ma non solo noi dell'oncologia pediatrica, ma tutti insieme. Io conosco alcuni anche di Cittadinanza Attiva di Roma, così come conosco tante altre associazioni che operano sul nostro territorio, ma sono a carattere nazionale. Noi siamo federati, diciamo, abbiamo accordi con la Fides per quanto riguarda la raccolta sangue, siamo in accordo con l'ADMO per quanto riguarda le donazioni, cioè ci stiamo muovendo tutti un po', perché abbiamo capito che nell'orticello non possiamo continuare a lavorare. Ecco, questo e lo considero un fatto talmente importante. Noi tutti gli anni facciamo un incontro con diciamo, un convegno con la politica e con i medici con l'obiettivo di farli anche incontrare tutti e tre, perché da una parte c'è la politica che dovrebbe dare gli strumenti, i medici che devono curare e noi che dobbiamo supportare scusi, il sistema. Quindi tutti e tre devono lavorare insieme e insieme agli altri, anche le altre, ripeto, le altre associazioni, le altre federazioni, perché è fondamentale che si possano risolvere i problemi, quelli più grandi, perché, ripeto, dentro l'ospedale il problema, nella maggior parte dei casi, ripeto, io nel Veneto non ho nessuna associazione, però immagino che anche nel Veneto, a Treviso, ci sia un ospedale. Sarà meglio che venga a farsi un giretto, professor Vitti, visto che me ne manca il Veneto e visto che io, come le ho spiegato, il perché non riusciamo veramente a volare, perché abbiamo il numero di associazioni che è incredibile, perché passiamo le 6.000 associazioni, pensi lei cosa abbiamo nel Veneto, però ognuna per proprio conto. Delle volte non sappiamo neanche dove ne sono nate, come sono, cioè non ci conosciamo, perché questa è la verità. Ma sa perché è successo questo? Perché noi culturalmente siamo sempre stati divisi, tanto è vero che la parola inclusività ho iniziato io a usarla da poco tempo, perché ero stanca di sentir parlare disabilità, che non la sopporto questa parola, perché invece di parlare di inclusione abbiamo sempre parlato di disabili. Prima li chiamavamo handicappati, mongoloidi, diversamente abili. Io ho iniziato a parlare di inclusione, diversamente agili, perché si muovono in maniera diversa
Capisce che culturalmente non siamo preparati a unirci perché abbiamo paura non si sa di cosa, abbiamo paura di girare l'angolo, di trovare sempre il nemico che ti prenda. Invece di unirci, noi ci siamo divisi perché abbiamo paura che qualcuno prenda quello che siamo riusciti a fare noi. Invece di allargarci, ci chiudiamo, tanto è vero che i sindaci tra la fusione e la divisione non sapevano cosa scegliere, ma non è che lo chiedevano ai loro paesani, ai loro cittadini, no, zitti buoni, perché c'era il campanile da difendere, e questo cittadino paesano non capiva neanche cosa voleva dire fusione, ma cos'è, no, io voglio quello che ho, no, hai ragione sindaco, tieni duro. Capite che si fa fatica se culturalmente non riusciamo veramente a uscire da questo tunnel, o sbaglio, professor Rocco? No, è assolutamente vero questo, che la divisione è sicuramente un disvalore, e spesso nasconde, a mio avviso, anche delle motivazioni poco nobili. Perché molte associazioni hanno appunto questo fatto che sono le prime, che sono fondate, quindi c'è una forma di orgoglio che per certi aspetti va anche bene, cioè nel senso che molte associazioni sono nate per delle esperienze personali negative, quindi c'è stata una forma di sublimazione del lutto, no? Per cui queste cose vanno incoraggiate, no? Però arriva il momento in cui il tuo percorso deve necessariamente confluire in un percorso comune, perché poi in realtà i bisogni dal punto di vista sociale della patologia A non sono così diversi dai bisogni sociali della patologia B. Forse le cure sono diverse, ma ad esempio come i genitori sono gli stessi, che il bambino abbia una patologia di un certo tipo, i genitori hanno gli stessi problemi, la 104, la pensione, eccetera. Io introduco un altro argomento che sarebbe estremamente importante, che è quello di caregiver, no? I caregiver sono un pilastro fondamentale. Abbiamo avuto ospiti, mi scusi, proprio l'altro giorno, perché una coppia appunto col Parkinson, lei caregiver, la moglie, perché ne parliamo. E c'è un disegno di legge che è bloccato in Parlamento in cui si vuole riconoscere lo status giuridico dei caregiver, quindi che abbiano diritto al riconoscimento di quello che fanno e eventualmente contributi, eventualmente uno anche poter gestire alcune cose, no? Adesso i caregiver chi sono? Che preparazione hanno? Come li reclutiamo? Però sono le persone alle quali affidiamo i nostri familiari più cari, no? E quindi, o siamo noi stessi che li curiamo, esatto, che conosciamo la persona magari. Esatto. E quindi ecco, anche questo, io non so cosa ne pensa il professor Vitti di questo progetto di legge sul dare uno status giuridico del caregiver con il riconoscimento di una serie di diritti. Vede, professor Rocco, io prima parlavo con gli ospiti precedenti e dicevo, mi raccomando all'assessore Borgia che non arrivi sempre lo zio Remo, nel senso faremo, diremo, perché c'è sempre questo Remo, nel senso che i disegni di legge ci sono tantissimi, però dopo cambia il governo, abbiamo più governi noi che non so l'intera Europa, cambiano i ministri, perciò cambia tutto e i disegni di legge si accumulano, ma noi non abbiamo nessuna risposta. Ma non si può continuare in eterno così, non si può, perché veramente qualcuno dirà basta, si ribellerà, tanto è vero che la prima ribellione sono le persone che non vanno a votare sbagliando, però gli esempi sono talmente negativi che dice ma chi me lo fa fare? Ma come sindaco tu mi fai una squadra, mi fai la lista, io voto quella persona perché non ci credo, poi mi trovo un assessore che non è stato votato, che non si è messo neanche in prima linea. E allora io non ci credo. Allora questo povero consigliere che ha fatto di tutto, che ha speso magari anche del suo per arrivare, che ha preso le preferenze, si vede relegato in un angolo e si vede arrivare questa persona, perché lo fanno anche i sindaci, non è che le preferenze siano così chiare. Ecco, così non si può continuare. E allora giustamente il professor Vitti ha spiegato molto bene cosa sta succedendo alle fragilità e a queste persone che magari non vanno a votare, però si uniscono in rete, però fanno volontariato,
volontariato perché danno un contributo, ricordate, ve lo dico io, è vero, non vanno a votare perché non si fidano e cercano di andare nel mondo del volontariato dove qualcuno veramente li indirizza e si sentono utili lo stesso. Prego, professor Vitti. È vero, allora diciamo che il volontariato, noi siamo organizzazioni di volontariato, cioè le nostre associazioni sono tutte associazioni di volontariato, quindi noi abbiamo N volontari, chi ne ha numeri importanti, chi ne ha meno, ma tutti ne abbiamo. Allora, tutto questo che ci siamo detti, ma anche i fratelli, le sorelle, di un bambino malato oncologico passano in terzo ordine, perché è vero che quando in famiglia arriva una notizia, suo figlio ha un tumore, praticamente c'è un crollo totale, c'è un blocco psicologico all'interno della famiglia. Cioè è una notizia talmente brutta, talmente che rimane spesso scioccata. Io conosco una mamma che ha detto, quando a mia figlia di 4 anni mi hanno detto a 3 mesi di vita, dice, io sono stata 4 mesi senza poterla guardare. Quindi è chiaro che noi siamo di fronte a una malattia molto particolare. Le malattie sono tutte malattie, per l'amor di Dio, però noi siamo una malattia molto particolare perché colpisce i nostri figli, i nostri bambini, i nostri ragazzi, quelli da cui ci aspettiamo un futuro. Esiste il volontariato? Sì, esiste ed è importante ed è fondamentale, perché senza il volontariato non potremmo fare nulla, anche noi associazioni. Ma su chi ci appoggiamo? Sui 40, i 20, i 50 volontari che ogni associazione ha. C'è pure, ripeto, chi ce n'ha probabilmente 200, ma comunque sono tutti volontari che lavorano all'interno degli ospedali, presso le case alloggio, ma anche in giro, per divulgare, per fare notizia, per aiutare a far conoscere le difficoltà delle associazioni, le difficoltà dell'ospedale, le difficoltà che ci sono proprio nel poterli anche aiutare in quello che dicevo prima, economicamente. Lei immagini uno che parte da un profondo sud e va magari a Firenze al Maior o al Gaslini o al Bambino Gesù di Roma, e praticamente cosa fanno? Lasciano casa, lasciano magari là, lasciano altri figli dai nonni, la famiglia si spezza, quindi questa è una cosa di una gravità impressionante. Spesso poi le famiglie subiscono dei traumi che sono di tipo economico, di tipo affettivo, di tipo proprio come se ti si spezzasse la vita. Tu hai la tua famiglia, che è il tuo centro su cui operi, a un certo momento la famiglia si spezza, il papà magari rimane, il professore prima ha detto un nome di un paese che non so dove sia, noi qui diciamo a Canicattì, e tu sei a Genova, sei a Roma, sei a curare tuo figlio, che ogni mattina stai lì appendi dalla bocca del medico che ti dice oggi sta un po' meglio, oggi alcuni valori sono migliorati, tu stai appeso a queste piccole speranze che tu tutte le mattine cerchi disperatamente. E quello che sta dall'altra parte, che ha bisogno delle notizie e che sta là e che deve curare gli interessi della famiglia, deve curare gli altri figli che vanno a scuola. Quindi cioè voglio dire, il sociale in questo senso è di un'importanza estremamente fondamentale. Sì, però vede, professor Vitti, che sono riusciti a manipolare il sociale, a strumentalizzarlo, perché noi continuiamo a cambiare nome, adesso siamo Rumus, non si sa perché, ma cambia l'orchestra, cioè il direttore d'orchestra, ma l'orchestra è sempre quella, non riusciamo a capire poi che benefici abbiamo di tutte queste pratiche burocratiche che dobbiamo veramente iniziare a capire con dei professionisti, perché il volontariato ha bisogno di ragionieri, di commercialisti, di avvocati. Capisce, professor Vitti, che ci stanno strumentalizzando? E perché questo? Perché hanno capito che siamo deboli, che non abbiamo la forza di combattere, perché giustamente adesso ci sono le panchine, allora muore un ragazzo, si fa la panchina, il genitore apre un'associazione, invece la politica dovrebbe dire fermo, perché ce ne sono già altre panchine, cerchiamo di unirci in quella panchina che magari ha la visibilità che vorresti avere tu, fermo, non aprire un'altra
l'associazione, vai con questa associazione che è strutturata, che sa di cosa parli, e invece no, perché quella nuova associazione può darmi dei voti nuovi, perché io riesco a strumentalizzarla. Ha capito, professor Vitti, come funziona? Allora intanto io, il politicante, non sono politicante di turno, prendo quei voti là perché è una cosa nuova e me la prendo io. Capisce che invece dovrebbe essere come il buon padre di famiglia, capire cosa si può fare, quello che serve veramente in questo momento al paese, al cittadino, invece di andare su strade impervie che non si sa neanche dove porteranno. Noi però non lo sappiamo, loro lo sanno, e tutto quanto alla fine porta al business. Ma si rende conto, professor Vitti, che ho avuto i medici per l'ambiente in trasmissione che hanno chiesto 160.000 euro per fare un test ai ventenni perché hanno questi FAS nel sangue, sono preoccupatissimi perché stanno crescendo con dei genitali che non si sviluppano, e sono venuti da me a chiedere se riescono a trovare 160.000 euro. Questa è una vergogna veneta, questa è una vergogna veneta, e non solo, perché i FAS sono in tutta Italia, sono in America che hanno anche vietato, quindi da noi niente. Capisce che non si va da nessuna parte, loro lo sanno perché non ci ascoltano, non siamo niente. Prego, professor Rocco. Sì, io su questo sono, ovviamente è la nostra esperienza che alla politica conviene finanziare 100 associazioni piccole piuttosto che finanziarne 2 di grosse, per un motivo che è facilmente intuibile. Allora, come lei sottolineava, io devo dire la verità, ho incontrato qui in Veneto una classe politica di sindaci in provincia di Treviso, molto sensibile, molto engaged, come si dice con termine anglosassone, molto coinvolti, no? Ed è stato bello che quando hanno avuto dei casi ci hanno chiamati come, tra virgolette, perché abbiamo un minimo di esperienza grazie al dottor Colusso, che è sicuramente un numero uno. Che abbiamo anche avuto ospite, lo conosciamo. Sicuramente sì. È un numero uno sulla suicidologia in Italia, sulla costituzione dei gruppi di automutuo aiuto soccorso per l'elaborazione del lutto, quindi vuol dire. E questo ci ha fatto molto piacere, cioè che la classe politica comincia a capire che i cittadini hanno bisogno di risposte, tra virgolette, mi perdoni il termine, professionali. Anche il volontariato deve essere professionale, perché parlare con il genitore di un ragazzo che si è suicidato ha bisogno di avere alle spalle un background professionale, anche solo per ascoltarlo. Le dico una bella esperienza, bella per modo di dire, che però è in controtendenza rispetto a quanto accade, che è capitato un suicidio di un ragazzo del 92 in una provincia qui vicina, non sto a dire quale. Ebbene, questi ragazzi che erano compagni, amici di classe del 92 di questo, ci hanno chiamato. Hanno chiamato noi con il dottor Colusso, con la psicologa, eccetera, e diciamo vogliamo fare qualcosa. Prima cosa hanno detto facciamo una raccolta fondi e facciamo la famosa panchina piuttosto che... Abbiamo detto no, lasciate stare le raccolte fondi. Allora ci hanno chiesto una collaborazione per fare un piano di comunicazione alla popolazione per prevenire il rischio. E in mezzo c'era l'assessore al sociale del comune in cui era. Ecco, questo secondo me è un esempio abbastanza unico, però che c'è ancora speranza, che noi, ripeto, abbiamo ancora dei sindaci che si battono per i cittadini, che li conoscono tutti per nome, che sono coinvolti nelle loro tragedie. Ieri siamo stati a San Polo di Piave, abbiamo parlato con un sindaco splendido, molto aperto. Sì, che abbiamo avuto anche ospite, giovane, visto che i giovani dicono che... Ed è stato 2 ore e mezza ad ascoltarci, 2 ore e mezza ad ascoltarci. E c'era anche l'assessore sociale di Sant'Urbano, anche lei è una ragazza molto giovane, molto interessata a questo tema, perché purtroppo incidenti automobilistici, lo sapete meglio di me, che sono in salita, siamo già a 34 se non vado errato, e suicidi siamo già su una ventina, quindi in provincia di Treviso. Sono numeri che fanno rabbrividire, perché per la maggior parte sono il nostro futuro.
Purtroppo. Però, come le dicevo, ormai anche la parte della politica più avanzata, più vicina al territorio, più giovane, sta entrando nell'ottica che diceva lei, è meglio appoggiarsi a associazioni che hanno un certo background culturale, un certo know-how, e piuttosto che fondare la piccola associazione che mette la panchina, che fa il piccolo gruppo di psicologi e dopo 2 anni, 3 anni si spegne e abbiamo buttato via soldi, investimenti. È come che ha detto il professor Viti, regalo un letto ma non risolvo il problema. La panchina non mi risolve il problema se non ho il dopo panchina, non ho la risposta. Il letto non mi risolve il problema se non ho un buon medico, un buon infermiere o un supporto. Professor Viti, come ci saluta? Devo salutarvi perché ho forato. Vai professore. Grazie mille dell'invito, spero che presto avremo qualche associazione nel Veneto e la veniamo a trovare. Grazie. Ecco, la invitiamo a Treviso, faremo anche noi, cercheremo di fare qualcosa per cercare di fare rete, di unirci, perché è quello che dobbiamo fare. Grazie, grazie al professor Paolo Viti, collegato con noi da Roma. Professor Rocco, come ci saluta? Ma io saluto dicendo che trasmissioni come queste, come quando intercettiamo degli amministratori dei territori capaci, ci danno una piccola fiammella di speranza, che non tutto è perduto. La situazione è difficile, sono pienamente d'accordo, c'è un mainstream che ci porta verso la demotivazione, che ci allontana dalla partecipazione alla vita politica, che ci allontana dal fatto di prenderci sulle spalle la nostra responsabilità, che previene soprattutto i progetti a lungo termine, non si parla più di strategia, di futuro, nessuno ha idea di come sarà questo paese, questa regione fra 10 anni o 5 anni. Però diciamo queste discussioni, gli incontri che abbiamo fatto ci lasciano un po' di speranza e un invito ai cittadini di partecipare, di ascoltare e di informarsi. Grazie, grazie al professor Francesco Rocco, Presidente Cittadinanza Attiva della Rete di Malachia. Grazie, grazie, grazie ancora al professor Viti. Pubblicità. Arrivederci. Arrivederci. Vi presento altri 2 graditi ospiti. Abbiamo un sindaco numero 1 questa mattina, il super, è riuscito a vincere veramente una saga, perché era diventata una saga incredibile, poi ci spiegherà. Abbiamo con noi Fabio Marin, sindaco di San Zenone degli Ezzelini, eccolo qua. Buongiorno Mirella e buongiorno a tutti. Abbiamo collegato da Venezia anche il professor Lucio Cortella, professor ordinario di storia della filosofia Università Ca' Foscari di Venezia. Buongiorno professor Cortella. Buongiorno a voi, grazie. Buongiorno, buongiorno. Allora inizierei proprio dal sindaco, perché veramente è una vittoria incredibile. Ecco, il dinosauro non è riuscito a mangiarlo. Ci racconti, sindaco, ci racconti, per quelli che non sanno, la storia di questo sindaco giovane che non era tenuto in considerazione, che tutto sommato, ma sì, che faccia quello che vuole, ma alla fine vincerà qualcuno, invece ha vinto lui. Alla fine abbiamo vinto noi, ha vinto il sindaco, ma ha vinto San Zenone, ha vinto una comunità che da tanti anni si aspetta la realizzazione di opere importanti e strategiche appunto per il nostro territorio. Si tratta di una storia ormai appunto famosa, perché è quella di un accordo fatto e sottoscritto ancora nel 2012 tra il nostro comune, Pedemontana Veneta, la regione del Veneto, la provincia di Treviso e Veneto Strade, per il fatto che la superstrada Pedemontana Veneta era stato deciso che passava a San Zenone al posto che a Riese, e quindi l'allora sindaco aveva portato avanti delle istanze per un accordo per far sì che venissero portate avanti anche delle opere compensative in base a questo fatto, e anche avevano ricorso al TAR. Allora, ragionandosi, mettendosi a tavolino con la regione, avevano deciso di ritirare il ricorso al TAR in base al fatto che venissero realizzate tali opere. È stato firmato un accordo e portato anche in giunta regionale Zaia, ratificato in giunta regionale Zaia, e però di questo accordo poi non è più stato portato avanti nulla. Poi diciamo se ne sono perse le tracce in regione, ma non in comune di San Zenone, perché il precedente sindaco Luigi Mazzaro ha provato varie volte a sollecitare, ma veniva sempre detto che non c'era
c'erano i fondi oppure che l'accordo addirittura non era valido. Quando sono arrivato sindaco io ho preso in mano le carte, ho tentato in tutti i modi, e questo voglio ribadirlo, perché ho tentato davvero in tutti i modi di mediare, di cercare di capire se c'era una soluzione che andava anche a favore della regione, perché ero disposto, siccome si tratta di opere veramente importanti, di somme veramente grandi per quanto riguarda San Zenone, ero disposto anche a applicare, diciamo, no, degli sconti su queste opere pur perché si portassero avanti, perché sono proprio opere strategiche che servono di sicurezza, che servono al nostro territorio. Non mi hanno mai ascoltato, abbiamo mandato prima una lettera scritta e non abbiamo mai ricevuto risposta, abbiamo quindi mandato una diffida e non hanno mai risposto. Alla diffida quindi è seguito il ricorso al TAR. Al ricorso al TAR abbiamo vinto. La Regione Veneto ancora non era contenta e quindi in quel momento io ho cercato ancora di mediare, rivolgendomi direttamente poi al Presidente e non più all'assessore De Berti, dicendo al Presidente fermiamoci, ragioniamo. Il Presidente però mi ha detto guarda, c'è l'assessore che sta portando avanti, parla con lei, quindi non si è interessato della cosa. Ha continuato l'assessore De Berti, hanno fatto ricorso in Consiglio di Stato e il Consiglio di Stato ci ha dato pienamente ragione, specificando anche che come Comune non è che abbiamo fatto gli arroganti, perché molti dicono cosa fa questo, va contro la regione, perché non media, perché non fa. Io ho provato a fare tutto quello che andava fatto. Il Consiglio di Stato stesso nella sentenza ha scritto che il Comune di San Zenone ha tenuto tutti i comportamenti che un'amministrazione comunale corretti, che un'amministrazione comunale deve tenere nei confronti del rapporto con gli altri enti. Quindi diciamo che quello che dovevamo fare l'abbiamo fatto come andava fatto. Sono altri che purtroppo, devono ammetterlo, hanno sbagliato, alla grande anche. Professor Cortella, cosa ne pensa di questo sindaco? Ecco, un po' filosofo anche, perché è stato bravo, si è seduto sulla sponda, naturalmente sempre con le carte in mano, e ha aspettato che il nemico passi. Prego, professor Cortella. Sì, no, è una bella storia perché ha saputo, come dire, affrontare problemi, difficoltà, ostacoli, eccetera. Quindi secondo me è un bel risultato, una bella storia che segna bene, diciamo così, parte migliori della nostra umanità, mettiamola così. Professor Cortella, parliamo di giovani, lei insegna professore ordinario di storia della filosofia, ecco, cosa ci dice? Io sto difendendo a spada tratta questi giovani, anche se emergono sempre questi esempi negativi, sono pochi ma sono devastanti perché si parla di uccisioni, di morti, si parla veramente di una sicurezza che il cittadino non sente più, ha paura del giovane, invece non è così, o sbaglio, professore? Ma è chiaro che qui manca purtroppo la condivisione di un fondo etico comune. Questo è purtroppo uno dei grandi problemi delle nostre società contemporanee. Cioè noi abbiamo al nostro fondo una eticità che ci tiene insieme, che ci dà diciamo così, dei valori su cui crescere. Purtroppo molti fenomeni sociali la mettono in discussione, la minano e creano purtroppo delle individualità che come dire, non sono capaci di vivere in questa condizione e soffrono terribilmente per questo. E credo che appunto debba essere ricostruito un tessuto sociale e credo che le due istituzioni su cui più probabilmente bisognerebbe insistere, primo è l'educazione familiare, il ruolo dei genitori, il modo in cui i genitori educano i figli, prima questione, e secondo il ruolo della scuola. Purtroppo entrambe queste istituzioni sono, a mio parere, in profonda crisi, non sono incapaci di veicolare valori e quindi questo ovviamente crea problemi. Però in mezzo c'è questo ragazzo, questo bambino che cresce male e se cresce male diventa un cattivo ragazzo. E poi non abbiamo i supporti, noi abbiamo sentito specialmente qua nel Veneto tante associazioni ma con tanti campanili e non riusciamo ad arrivare alle fragilità perché siamo divisi, perché non abbiamo il nome e cognome, non abbiamo l'indirizzo dell'anziana che ha bisogno di aiuto. Ecco, invece la filosofia dovrebbe essere diversa, dovrebbe pensare al servizio al cittadino. Ecco, questi politici, questi amministratori dovrebbero essere anche un po' filosofi. Cosa dice, professore? Ma io sono per una distinzione dei ruoli, diciamo. Il filosofo dovrebbe fermarsi un momento prima. Ho sempre avuto, come dire, un po' di dubbi nei confronti dei filosofi che pretendono di fare i politici. Questo non ci sono dei buoni esempi, secondo me, a parte forse qualche eccezione. E secondo me la filosofia deve fermarsi un momento prima, deve dare le linee di fondo, deve indicare, come dire, quali sarebbero le linee dell'educazione culturale, le linee dell'educazione familiare, le linee dell'educazione etica, le linee dell'educazione politica, perché no? Deve indicare, come dire, i fondamenti su cui si basa, diciamo, la nostra umanità e da questo però dovrebbe partire la politica. Spesso la politica
e lo assistiamo frequentemente, si dimentica di questo perché è tutta, come dire, protesa, diciamo così, ad ottenere il risultato immediato. Il politico vuole essere eletto, ha il problema di trovare il consenso immediato e sappiamo che purtroppo il consenso immediato si ottiene proponendo soluzioni semplici a problemi complicati, e le soluzioni semplici a problemi complicati non ci sono sempre soluzioni complicate. E invece se si punta soprattutto a trovare l'immediato consenso, alla fine quello che ne risulta è appunto un ceto politico scadente. Sentiamo cosa ne pensa il sindaco Fabio Marin, prego. Beh, della riflessione che ha appena fatto il professore condivido pienamente tutto, perché è vero che purtroppo, e anche noi sindaci molte volte ci troviamo a scontrarci con queste cose, nel momento in cui si va a fare delle progettualità o decidere appunto dei progetti che bisogna portare avanti, molte volte ci si scontra col fatto che molti pensano solo all'immediato consenso, solo a dichiarare o a fare delle cose che creino l'immediato consenso e quindi che i cittadini riconoscono come cosa utile e che sia un bisogno proprio che sentono subito, ma che magari non è quella cosa che va a risolvere pienamente quello che andrebbe fatto invece per poter risolvere i problemi. Il fatto dei giovani è un'emergenza sociale, quella che abbiamo attualmente, la riscontro anche purtroppo nel mio territorio. C'è la stragrande maggioranza di giovani dove ci sono bei esempi, dove ci sono degli esempi davvero che bisognerebbe promuovere e portare avanti, però ci sono quelle fette purtroppo di gioventù che hanno affrontato molte difficoltà e stanno affrontando difficoltà nel rapporto proprio con la società e che si crea purtroppo un astio, noto anche purtroppo delle difficoltà dove vengono poi contrasti, dove vengono violenze, ed è lì che anche noi sindaci, e quello che tento di fare, io mi sono scritto con una mamma l'altro giorno tra l'altro riguardo questo, quello che tento di fare intanto è dialogare proprio con la famiglia e con il comune, logicamente, perché ci sono dei servizi che anche noi come comune possiamo dare, e l'intervento nelle scuole, anche su questo davvero concordo con il professore, lì bisognerebbe investire maggiormente. Se non investiamo nelle scuole, nell'educazione corretta che viene fatta all'interno delle scuole, non diamo neanche la possibilità, gli strumenti giusti ai professori, ai maestri e al personale per rieducare i nostri giovani, davvero andiamo incontro ad una società dove le emergenze sociali saranno sempre di più e sempre maggiori. Allora andiamo a vedere cosa ha fatto anche questo sindaco nel ricordo di questa mamma adorata che purtroppo era stata colpita da questa terribile malattia che è l'Alzheimer. Sì. Purtroppo che fa vivere anche la famiglia in maniera diversa, ma se la famiglia è unita si raggiunge l'obiettivo di supporto a questa donna. Andiamo a vedere questo corto del sindaco di San Zenone, Fabio Marin. Qual è la memoria che lascio? Tocca alle corde più profonde dell'anima il cortometraggio diretto da Fabio Marin, sindaco di San Zenone degli Ezzelini, ma soprattutto figlio di Gilda, donna che a 52 anni scopre di essere malata di Alzheimer. È lei la protagonista di un film breve quanto prezioso, una storia di famiglia che diventa un modo per rielaborare il dolore. L'ho vissuta come se io, o come se mia sorella, o come se mio fratello diventassimo i genitori di nostra madre. Sempre nel cortometraggio si vede la figura di una bambina che cammina con delle scarpe troppo grandi e una figura di un'altra bambina ancora più piccola che viene imboccata con il cibo. E sono le azioni che facevamo con nostra mamma. Gilda muore nel 2018 dopo anni di lotte contro quella malattia che spegne i ricordi e annebbia la mente e per la quale ancora non c'è una cura risolutiva. L'unico antidoto resta l'amore, racconta Fabio. Nel momento in cui le chiedevo mamma mi vuoi bene, lei rispondeva sempre di sì. La storia di Gilda è quella di tante famiglie alle prese con la malattia, un inno a non sentirsi soli. Bisogna pretendere il meglio per i nostri malati, per i nostri affetti, perché davvero solo così si riesce, ripeto, a dare dignità al malato. È questo che bisogna fare come prima cosa e non perdersi d'animo. Professor Cortella, come commenta questo corto che abbiamo visto qualcosa, ma molto bello, molto toccante, ma soprattutto fa capire i valori, fa capire il rispetto di questi ragazzi, figli, fratelli che sono cresciuti con questa mamma meravigliosa, però la storia è questa, loro hanno sentito l'amore, hanno provato a essere amati e stanno ancora ricambiando. Prego. Questo è
la parte migliore della famiglia, diciamo così. Quando le famiglie sono così, come dire, le cose non possono andare che bene. Diciamo che in quel caso lì c'è un amore che parte da una madre e va ai figli, e che poi dai figli, nella parte terminale della vita della madre, torna alla madre. È bello anche questa idea per cui la madre alla fine torna bambina, no? E ci si ritrova ad essere genitori della propria madre. E lì c'è un ricambio, ecco, io l'ho chiamato nel mio libro il riconoscimento reciproco, perché questo è il rapporto fondamentale che abbiamo. E quando noi incontriamo l'altro, che può essere la nostra madre, il nostro fratello, il nostro figlio, oppure il nostro amico, quando incontriamo l'altro, in realtà ci riconosciamo reciprocamente e ci attribuiamo reciprocamente la dignità e il rispetto. Ecco, quando accadono queste cose, secondo me siamo nelle condizioni per poter vivere una buona vita realizzata. Professor Cortella, quanto importante è la scuola, soprattutto l'ascolto che fanno questi insegnanti, questi docenti, a questi ragazzi dei quali non tutti facili, ecco, non è facile neanche per voi, ci sono delle situazioni che vanno ben oltre quello che voi dovreste fare, ma che continuate a fare, che è quello di cercare di far capire a questo ragazzo il rispetto, il valore, l'educazione, la storia, la filosofia. Prego. Diciamo che la scuola dovrebbe avere almeno 2 compiti. Il primo, fondamentale, è quello di trasmettere cultura, soprattutto quello di trasmettere amore per la cultura, cioè fare in modo che questi ragazzi si innamorino delle cose che leggono, che scrivono, che devono studiare. Trasmettere questa cosa qui è fondamentale, perché nel momento in cui invece la cultura che i professori trasmettono è qualcosa di asettico, che i ragazzi o i bambini o i giovani non vedono come qualcosa di estraneo, il compito fallisce fin dall'inizio. Questo è il primo. Il secondo compito che dovrebbe avere la scuola è quello di trasmettere valori, emozioni, saper educare i ragazzi a governare le loro emozioni, a governare i loro valori, a governare i sentimenti. I giovani sono in una fase della loro esistenza in cui stanno costruendo la loro personalità adulta, e l'educazione ai sentimenti, l'educazione sentimentale, l'educazione a governare i propri impulsi è fondamentale. E per far questo il docente non deve limitarsi a trasmettere un sapere che ha ricevuto da altri, a trasmetterlo ai ragazzi, ma deve trasmettere a sua volta emozioni, esempi di vita, entrare in empatia con i ragazzi. Se la scuola fosse in grado di fare entrambe queste cose, svolgerebbe il suo compito nel migliore dei modi, ma spesso purtroppo non succede. Allora andiamo a vedere anche quello che è successo a Rovigo. Ecco, questo ragazzo premiato con un voto dall'8 al 9, che è stato veramente promosso, e cosa dice anche il sociologo Filippi, che sentiamo. Andiamo a vedere il servizio Pallini a Rovigo. Sono stati promossi con i 9 in condotta e la media dell'8 2 dei ragazzi di un istituto tecnico di Rovigo che avevano sparato alla loro insegnante dei pallini con una pistola ad aria compressa. Sulla vicenda è intervenuto il ministro dell'istruzione Giuseppe Valditara. Rispetto all'autonomia di ogni scuola, ha detto: tuttavia la scelta di dare i 9 in condotta a chi ha aggredito una professoressa mi lascia sorpreso, anche per il messaggio diseducativo che ne può derivare. Il ministro ha chiesto una relazione dettagliata sulle motivazioni che hanno condotto a questa decisione, una vicenda che il sociologo Umberto Filippi definisce tragica. Tragica per l'insegnante, che mi risulta abbia anche rischiato di perdere un occhio, che non è cosa certo da poco, e tragica anche per la situazione che si vorrebbe dire educativa della scuola, che evidentemente non vedo questa funzione educativa da nessuna parte, anzi la vedo profondamente in questo senso diseducativa. E su Twitter anche il ministro della difesa ha chiesto scusa a titolo personale, da semplice cittadino, all'insegnante. Se la scuola ha lo scopo di educare, penso si sia persa un'occasione, ha scritto Guido Crosetto. Il dirigente scolastico provinciale invece ha difeso la scelta di promuovere il ragazzo, basandosi sul rendimento scolastico e preferendo un percorso educativo interno a sospensioni o bocciature. In casi come questi però anche le famiglie hanno grosse responsabilità. Dietro i giovani ci sono i non giovani, cioè ci sono gli adulti e ci sono i genitori, in particolare i genitori. Ecco, io credo che il discorso ormai sia di che modelli di adulti o di non adulti hanno questi giovani. Io credo che il problema stia lì. I giovani in sé, sì, ma le responsabilità vanno cercate alle spalle dei giovani.
Gli avvocati dell'insegnante stanno attendendo la conferma ufficiale della promozione, quindi hanno intenzione di contattare il ministro Valditara. Il fatto risale all'11 ottobre scorso e l'insegnante aveva chiesto alla direzione scolastica dei provvedimenti, non essendo arrivati aveva presentato denuncia. Professor Cortella, ecco, vorrei un suo commento su questo episodio, prego. Ma è un po' difficile commentarlo dall'esterno, non so bene in realtà quali siano state le ragioni perché hanno motivato il Consiglio dei professori a dare quel voto, a promuoverlo, quindi non entro nei dettagli perché conosco la vicenda molto dall'esterno, dai giornali, quindi in realtà da quel punto di vista non saprei dare un giudizio definitivo. Certamente però una cosa va detta, e cioè che a questi ragazzi probabilmente sono stati detti troppi sì. Questo è il problema fondamentale, diciamo così, della famiglia adesso, che tende soprattutto ad assolvere qualunque azione facciano i figli, qualunque azione facciano i ragazzi, tende a dire troppi sì, ad accontentarli troppo, e questi ragazzi la prima volta che trovano un ostacolo, una difficoltà, reagiscono purtroppo in maniera violenta o contro gli altri o contro se stessi. Allora qualche no in più, qualche punizione in più secondo me serve nel processo educativo. Purtroppo noi siamo una società che tende troppo ad assolvere, invece qualche volta per l'educazione è importante passare attraverso momenti negativi, perché noi cresciamo attraverso i momenti negativi, non attraverso le positività. Professor Cortella, non è che forse il no è molto impegnativo e il sì invece è molto sbrigativo? Dico sì, ho risolto il problema, dico no, diventa un problema perché non lo accetterà, perché dovrò spiegare, perché si comporterà in maniera diversa, io non riuscirò a seguirlo, e il no è diventato difficile per i genitori, ma soprattutto perché anche loro hanno troppa fretta, non ascoltano più i ragazzi. Pensi, professor Cortella, che hanno fatto un test sui ragazzi, dando loro un biglietto. Io avevo ospite questa associazione dove i ragazzi dovevano scrivere cosa volevano. Ecco, sul bigliettino cosa volevano. Indovini cosa hanno scritto quasi tutti sul biglietto, professor Cortella? Ma uno di questi modelli sociali imperanti, secondo me, sarà stato questo, immagino. Hanno scritto ascolto. Nei beni materiali hanno scritto quasi tutti ascolto. Questa è una buona risposta. Ecco, biglietti anonimi ma molto importanti, dove veniva chiesto a questo ragazzo qual era il desiderio più impellente e la risposta è stata ascolto. Sindaco Marin, cosa dice? E anche riferimento all'episodio che abbiamo visto. No, appunto, cioè, del discorso sono veramente positivamente stupito che la parola maggiore che è stata riscontrata è stata quella dell'ascolto, perché effettivamente se ci mettiamo ad osservare questi giovani, è vero, hanno bisogno di essere ascoltati, però tante volte, e riprendo la parola che ha usato il professore, sembra che in questo periodo, in questo momento storico che stiamo vivendo, la parola punizione sia da evitare, la parola punizione sia solo una cosa negativa che non va affrontata ma che va lasciata da parte. Invece io, insomma, mi ricordo nel mio percorso di crescita i miei genitori come mi hanno educato, e le volte che ho agito non in maniera consona e non in maniera giusta, le punizioni che ho ricevuto, che logico non sono punizioni che devono che devono far del male ai giovani, sono punizioni che devono insegnare. È questo secondo me che dobbiamo un attimo ricominciare a trovare, guardare l'aspetto positivo nel dare le punizioni. Allora andiamo a vedere anche questo servizio a Padova, storia, famiglia, arcobaleno, perché anche questi sono temi che stiamo trattando in questi giorni e l'opinione pubblica è divisa. Andiamo a sentire. Siamo in attesa della raccomandata che dovrebbe comunicarci la richiesta di annullamento dell'atto. Emanuele e la sua compagna Roberta sono in attesa della raccomandata della Procura di Padova. I loro gemellini, nati nel 2020, sono 2 dei 33 bambini registrati all'anagrafe dal sindaco Sergio Giordani. Le 2 mamme vivono in provincia di Verona e hanno anche un'altra figlia di 7 anni che è stata adottata dalla compagna di Emanuela attraverso la Stepchild Adoption. Ora la decisione della Procura di impugnare l'atto di nascita dei gemellini cancellando il cognome della mamma non partoriente, in questo caso Manuela. Un atto di nascita che per loro è sinonimo di identità familiare. Rappresenta un riconoscimento identitario e rappresenta anche la tutela dei diritti che dovrebbero essere garantiti costituzionalmente a tutti e a tutte. Noi siamo abbastanza serene, ti dirò, siamo forse più arrabbiate che preoccupate, perché troviamo veramente incredibile quello che si sta verificando. Lo riteniamo un atto omofobico, grave, gravissimo,
perché non ci sono i presupposti normativi per quello che sta succedendo. Noi non abbiamo violato nessuna legge, non c'è nessuna legge che ci impedisce di avere figli. Per i bambini il cognome è importante, fa parte della loro persona. Loro hanno 3 anni, tra qualche giorno, quindi non sono piccolissimi. Se tu gli chiedi come si chiamano, loro ti dicono il loro nome accompagnato dal doppio cognome. Il mio è quello della mia compagna. Quindi loro si identificano con quel nome e con quel cognome, e con quel nome e con quel cognome sono identificati all'esterno. Per Emanuela e Roberta quanto sta accadendo è una grave forma di discriminazione. Il percorso fatto dalle coppie di mamme è identico a quello che farebbe una coppia etero che affronta la fecondazione assistita eterologa. Questi bambini, i miei 3 figli, se non ci fosse stata una volontà e un'intenzionalità da parte mia e di Roberta, non sarebbero mai venuti al mondo. Non sarebbero venuti al mondo con un padre e una madre, non ci sarebbero mai stati. Quindi quelli sono i miei figli prima ancora che nascessero. Mi si chiede di adottarli perché se ha una coppia etero questo non è richiesto. Professor Cortella, come commenta? Allora, è chiaro che il tema è molto complicato, investe tanti aspetti, però io direi una cosa innanzitutto. Mi sembra che qui quello che è venuto a mancare è l'attenzione all'interesse primario del bambino. Questa è la cosa fondamentale, che in realtà è quella che fa giurisprudenza di tutte quante le sentenze dei tribunali. Quando poi alla fine si deve decidere su questioni di questo genere, i tribunali tengono soprattutto in primo luogo l'interesse prevalente del bambino, e mi pare che in questo caso quell'interesse lì non sia stato tutelato abbastanza. Questa è la cosa fondamentale, al di là dei problemi ideologici che possono esserci sul problema della gestazione per altri, eccetera. Su questo potremo discutere a lungo, anche tra le stesse femministe c'è un dibattito su questa cosa, non entro su questa questione. Ma quando un bambino ha avuto quell'itinerario, ha, come dire, quel cognome, ha quelle madri, il suo interesse è mantenere quella condizione. Se noi gliela togliamo, se noi la sottraiamo, creiamo un vulnus irreparabile. Allora, sentiamo anche cosa ne pensa il sindaco Marin. No, penso appunto che questo si tratti semplicemente di un vuoto normativo, di una realtà che già esiste e che se si va in contrasto attualmente, si va in contrasto davvero a dei bambini. Dobbiamo logicamente garantire la sicurezza, dobbiamo garantire la felicità di questi bambini che già sono nati e già devono crescere nella nostra società. Quindi quello che c'è semplicemente da fare è riempire questo vuoto normativo che attualmente c'è. Ma non le sembra, sindaco, che forse qualcuno ha spostato il cerino da quelle che sono veramente le esigenze, le priorità di questo Paese, veramente mettendo a repentaglio quella che è la sicurezza della salute anche psicologica di questi bambini? Come abbiamo spiegato, sono bambini che a 3 anni ti sanno dire come si chiamano, nome e cognome, cosa fanno, anche dove abitano, lo sanno l'indirizzo. Capite che forse c'è qualcuno che ha spostato il cerino perché culturalmente forse non sono preparati a risolvere questi problemi o non li vogliono risolvere, eppure siamo in Europa e le cose sono anche abbastanza chiare. Prego. Sì, io penso che si stia logicamente dando la giusta informazione, la giusta attenzione al tema. Penso però che anche non sia il tema più grande che dobbiamo affrontare in Italia delle varie problematiche che abbiamo. È sicuramente un problema da affrontare, un problema che va a ricadere su dei bambini, su alcune famiglie e su molte famiglie insomma che già esistono e che quindi va affrontato, ma ci sono tantissimi altri temi che vanno affrontati maggiormente, dei quali bisognerebbe davvero discutere, come abbiamo parlato prima, anche insomma del problema magari sociale dei giovani. Dico io, magari esatto, le adozioni, che spingere magari di più anche sul discorso delle adozioni, che piuttosto che appunto dei bambini debbano continuare a vivere nelle case famiglia, che abbiano comunque delle famiglie o dei genitori che possano crescerli. Sono dei temi che sì, vanno affrontati, che però va dato il giusto spazio anche a tutti gli altri che ci sono, perché non è che ricopre la stragrande maggioranza, è un tema che va affrontato, va risolto, perché è questo che bisogna fare, ma non capisco tutta questa attenzione che c'è attualmente se non sia fatta anche per non parlare di altre cose che esistono e che sono purtroppo molto, molto più gravi di una cosa che si risolverebbe con appunto, come ho detto prima, riempiendo un vuoto normativo che attualmente c'è. Professor Cortella, a scuola se ne parla di queste famiglie arcobaleno, i ragazzi sono molto più in là di quello che pensiamo, o sbaglio? Prego. Ma diciamo che non so se ne parla a scuola, io ho esperienza all'università dove probabilmente le questioni sono un po' diverse, però una cosa ho notato nelle giovani generazioni,
che c'è una particolare attenzione per questi problemi e una particolare sensibilità. C'è una sensibilità per quanto riguarda l'uguaglianza di genere, c'è la sensibilità per quanto riguarda la protezione dei bambini, una sensibilità per quanto riguarda i diritti civili. Noi probabilmente nella nostra generazione non avevamo questa sensibilità, eravamo più portati, diciamo così, a privilegiare, altra cosa altrettanto importante per carità, ma diciamo così, i diritti sociali, i diritti del lavoro, l'uguaglianza delle condizioni economiche e sociali. Vedo che nelle nuove generazioni, accanto all'altra fondamentale preoccupazione che hanno, che è quella ovviamente dell'ambiente, ecologica, del climate change, eccetera, eccetera, l'altra grande sensibilità che hanno i giovani, e lo vedo nei miei studenti universitari, è esattamente verso questo tipo di problemi, loro sono particolarmente attenti. Grazie di averlo detto, professore. Sentiamo Maurizio da Padova. Ciao Maurizio. Pronto? Al centralino stamattina Maurizio? Niente, non abbiamo Maurizio. È anche vero però, qua sentiamo anche cosa ne pensa il sindaco Marin, che forse questi ragazzi che ascoltiamo poco, come hanno scritto, hanno le idee chiare, tanto è vero che io voglio sempre ricordare quella donna, che era un uomo, quel professore, che si è dato fuoco nel camper, nel silenzio totale di tutti, che lui aveva avuto il coraggio di capire che l'unico posto dove avrebbero capito questa sua trasformazione, che si è vestito, si è messo gli abiti femminili, si è truccato, è andato in classe, è andato a scuola, perché sapeva che i suoi ragazzi avrebbero capito, gli studenti ai quali insegnava tutti i giorni lo avrebbero accettato, ed era vero, abbiamo sentito le interviste, è la società, è qualcun altro che non ha capito l'importanza di accettare, ecco, di dare questi esempi, o sbaglio, sindaco, si ricorda, è giusto anche ricordarlo. Mi ricordo, sì, purtroppo questo fatto terribile che è accaduto qui da noi. Quel triste fatto. Ed è vero che i giovani oggi sono molto più preparati, sono molto più liberi, hanno la mentalità appunto molto più libera, ed è una cosa che logicamente ho vissuto e vivo anch'io, no? Per quella che è la mia situazione personale, e vivo anch'io e me ne accorgo. È logico che con i giovani è più facile rapportarsi, perché capiscono e perché appunto con questa mentalità più libera non si fanno quei problemi che purtroppo una grande fetta di persone magari un attimo più adulte, cresciute in ambienti diversi o con purtroppo, non so, caratteristiche sociali diverse, si fanno, perché tante volte perché io stesso l'ho provato. Cioè, perché si provano queste cose? Sono delle sensazioni terribili delle volte. Io stesso mi sono trovato una persona che doveva venire a parlare con me per delle questioni appunto sue private, ma giù in accoglienza del comune ha detto no, io non voglio parlare con il sindaco perché sono omofobo, cioè ha proprio ammesso, no, che non veniva a parlare per questo, quando io insomma ho sempre vissuto tranquillamente quel che sono, senza neanche creare appunto problemi. Sono purtroppo frasi che ti senti sentire, frasi che vanno superate e che con le nuove generazioni sicuramente supereremo. Sono sicura. Abbiamo ritrovato Maurizio, prego Maurizio. Niente. No, Maurizio non riesce a stare in linea. Ecco, cosa ne pensa professor Cortella di quello che ha sentito, ma soprattutto ecco, questo sindaco giovane che dice io non ho mai avuto nessun problema a dire quello che sono, a confrontarmi, a dialogare. Ecco, anche questo è molto importante, un po' alla volta, e soprattutto sono sempre stato accettato dai giovani, dialogo con loro. Ecco, ci credo, ha detto. Prego professore. Io credo che lo sviluppo di una società non sia misurabile solo sullo sviluppo economico, sulla capacità di generare prodotto interno lordo, di generare ricchezza, che pure sono cose importanti e fondamentali per tutti noi, lo sappiamo. Lo sviluppo di una società è determinato soprattutto dalla capacità del suo sviluppo morale, dalla capacità cioè di crescere su questi temi, e credo che noi siamo cresciuti negli ultimi tempi. Se ci confrontiamo con quello che pensava la media della nostra società italiana 50-60 anni fa e lo confrontiamo con adesso, vediamo che la sensibilità della popolazione italiana verso questi problemi è enormemente cresciuta, che c'è stato uno sviluppo, come dire,
morale, etico su queste questioni e questa cosa qui viene avvertita soprattutto dai giovani. Soprattutto sono le giovani generazioni che stanno crescendo su questa cosa e credo che insomma dovremmo in qualche modo, la scuola in primo luogo dovrebbe implementare un po' questo tipo di sviluppo sociale e, come lo chiamo io, morale. Soprattutto la scuola, io ho sentito molti ragazzi, molti studenti che dicono vorrei una scuola diversa, vorrei anche altre materie, sì la storia, geografia, tutto quello che c'è, però qualcosa di diverso. Magari anche il mondo del volontariato potrebbe essere un'importante materia. Cosa dice il professore? Visto che non riusciamo ad avere ragazzi nel mondo del volontariato, pochissimi, forse dovremmo entrare a gamba tesa nelle scuole, non so cosa altro dire perché i ragazzi ci sono, anzi vorrebbero anche essere intrigati, ma sono stanchi del compitino in classe 1, 2, 3 volte all'anno se capita, conforme anche il direttore scolastico. Poi non è semplice neanche entrare nelle scuole chi vuole fare del bene. Prego. Ma io credo che invece di far perdere tempo agli studenti in questa alternanza scuola-lavoro in cui vanno a fare delle fotocopie in qualche azienda, se non addirittura a correre rischi come abbiamo osservato in altre occasioni. Io credo che invece la scuola dovrebbe promuovere un'attività di servizio civile all'interno della scuola, cioè dovrebbe in qualche modo implementare questo tipo di cose. Per esempio c'è anche, se non sbaglio, una proposta di legge che giace non so da quanto in Parlamento per sostituire quello che una volta era l'obbligo del servizio militare con 6 mesi di servizio civile in cui le persone si mettono a disposizione degli altri, vanno ad aiutare le persone, eccetera. Credo che questo sarebbe una delle migliori istituzioni educative della nostra società e purtroppo non lo si fa. I giovani crescono pensando che le persone non abbiano bisogno di nulla, tanto loro sono giovani. I giovani non hanno bisogno di nulla, generalmente. Pensano loro, ovviamente poi hanno bisogno di ascolto, però certamente capire che ci sono persone che hanno bisogno e poter mettersi a disposizione di questo, credo che sarebbe anche questo un altro passo nella crescita sociale e civile del nostro Paese. Io ho avuto una docente che ha detto, professor Cortella, chiaramente davanti alle telecamere, guardate che voi state riempendo i bambini da 1 a 10 anni di tutto e di più. Però poi vi dimenticate, cosa offriamo dai 10 ai 20 anni? Volete spiegarmelo? Non c'è niente. È d'accordo su questo, professor Cortella? Sì, si tende soprattutto a regalare cose ai bambini, perché ovviamente è più facile regalare cose, no? E soprattutto le famiglie di adesso che dispongono, mediamente ovviamente, non sempre, di un buon reddito, possono, come dire, colmare i bisogni dei bambini e dei figli regalandogli delle cose, a partire ovviamente dal telefonino, ai gadget elettronici, eccetera. Perché è molto più facile fare questo tipo di regali che non insegnare loro a vivere, che non trasmettere valori, che non trasmettere valore, che non trasmettere amore. È più difficile questa cosa, certo è più difficile, però questo dovrebbe essere il compito. Mentre invece sostituire questo che è il bisogno fondamentale, che è il bisogno di riconoscimento delle persone, il riconoscimento affettivo, emozionale, sostituire questo con degli oggetti, si crea ovviamente una grave lacuna e questi continueranno a crescere pensando che a loro siano dovuti solo oggetti e che nel futuro avranno oggetti e che dovranno usare i loro soldi per comprare oggetti. E quando a qualcuno gli dirà di no, a questo punto reagiranno in maniera molto negativa perché sono stati abituati ad avere questo, mentre invece il compito di una famiglia dovrebbe essere l'altro, certo più difficile, certo. Allora, tornando al discorso iniziale che abbiamo fatto col sindaco Marin di questo ricorso che ha vinto, siccome ogni mattina leggo la Costituzione italiana, perché penso sia molto utile rinfrescare le menti e magari conoscere per quelli che non la conoscono, leggiamo l'articolo 43, caro sindaco. Ai fini di utilità generale, la legge può riservare originariamente o trasferire mediante espropriazione e salvo indennizzo allo Stato, ad enti pubblici o a comunità di lavoratori o di utenti determinate imprese o categorie di imprese che si riferiscano a servizi pubblici essenziali o a fonti di energia o a situazioni di monopolio ed abbiano carattere preminente di interesse generale.
E qui cade a pennello su quello che è successo a lei, perché lei stava cercando di portare un interesse generale a San Zenone, cioè lo dice la Costituzione italiana, forse ha vinto anche per questo, ma qualcuno è andato a leggere, forse il sindaco ha ragione, prego sindaco. A ricordarsi cosa è scritto in quella carta. No, perché è scritto, c'è un articolo fondamentale che tra l'altro ogni 2 giugno regalo ai 18enni insieme alla bandiera italiana, perché è logicamente il principio di tutto della nostra Repubblica, e dobbiamo trasmetterlo, perché quello che è scritto là, che i nostri padri e madri fondatori hanno scritto, è davvero importante e va logicamente a toccare a 360 gradi quella che è la nostra vita personale e anche istituzionale. Come in questo caso, e logicamente deve passare una superstrada, deve passare un'autostrada in un paese, ok, la lasciamo passare, però in cambio c'è da ottenere delle opere compensative, questo si chiedeva e questo il Consiglio di Stato logicamente ci ha fatto ottenere, quindi su questo ora finalmente la Regione Veneto insieme agli altri enti dovrà muoversi per attuare anche quello che la Costituzione dice. Però si apre anche un caso anche per altri sindaci, qui adesso si apre veramente una voragine. Lì, oddio, mi auguro di no per la Regione. Però bisogna appunto controllare i vari accordi che sono stati fatti negli anni. Il nostro era appunto un accordo firmato e sottoscritto da Regione Veneto, Veneto Strade, Provincia di Treviso, il Comune di San Zenone e Superstrada Pedemontana Veneta, ed era anche stato ratificato in giunta regionale Zaia, non la precedente di Galan, per cui insomma era un accordo che era ben presente e ben elementi doveva essere degli uffici regionali, dei nostri politici regionali. Nell'accordo nel quale tra l'altro vorrei, se mi permetti, ricordare una persona che ha firmato questo accordo e che non c'è più, che è l'ingegner Vernizzi, che era l'ex direttore appunto di Veneto Strade, il quale è stato l'unica persona che nel momento in cui sono andato in regione a capire come fare per portare avanti questa progettualità mi ha detto: sindaco, gli accordi vanno mantenuti. Quindi insomma da quello ho questo ricordo positivo di questa persona e mi piace appunto ricordarlo e ringraziarlo per quello che ha fatto. Ha fatto bene a ricordarlo, perché era una persona esperta. Esatto. Sapeva che lei aveva ragione, che avrebbe vinto, lo sapeva, e perciò ha detto i patti vanno rispettati. La ringrazio di averlo anche ricordato, era stata una figura molto nota e molto competente anche. Professor Cortella, come ci saluta? Ma vi saluto, come dire, intanto ringraziandovi per questa bella conversazione. Abbiamo toccato tanti temi, secondo me interessanti anche per chi ci ascolta, e soprattutto per l'attenzione che abbiamo posto ai giovani, all'educazione dei giovani e, diciamo, anche prendendo questi ultimi temi cui accennava il sindaco, insomma, l'importanza dell'interesse generale quando si fanno delle cose. C'è un interesse generale che deve avere in qualche modo una sua priorità rispetto all'interesse individuale, quando ovviamente l'interesse individuale venga adeguatamente tutelato. Quindi questo credo sia un interessante insegnamento da questa vicenda. Grazie al professor Lucio Cortella, professore ordinario di Storia della Filosofia Università Ca' Foscari di Venezia. Veramente grazie professore. Fabio Marin, veloce, come ci saluta? Mirella, io ti ringrazio per avermi invitato qua, sono felice di aver portato i vari temi di cui appunto abbiamo discusso. Saluto dicendo che spero che altri sindaci non si trovino nelle difficoltà che mi sono trovato io, perché tra istituzioni bisogna sempre dialogare, è il primo passo per fare del bene per i nostri cittadini. Mi rivolgo quindi appunto ai politici regionali per reinstaurare il dialogo che serve per il bene comune. E io aggiungo resistere. Grazie. La posta di Mirella.
Walk.